per presentare l'edizione 2024 dei Numeri del Cancro. Voi sapete che è un'opera importante, promossa frutto della collaborazione fra AIOM, AITUM, Fondazione AIOM, Osservatorio Nazionale Screening, Passi e Passi d'Argento, l'Istituto quindi Superiore di Sanità, e SIAPEC, un volume che ogni anno fornisce la fotografia e quest'anno fornisce notizie particolarmente importanti e stimolanti che non si sente. No? Si sente? Un po' il volume del microfono perché è acceso. Scusa un attimo. Ah, questo va. Bene, quindi ricomincio da capo. Buongiorno a tutti, grazie per essere qui e per quanti sono collegati in diretta streaming dai canali di AIOM, di AIOM TV. Un appuntamento importante, annuale. Presentiamo l'edizione dei Numeri del Cancro in Italia, un volume frutto della collaborazione fra AIOM, la nostra società scientifica degli oncologi, AITUM, il registro dei tumori, Fondazione AIOM, Osservatorio Nazionale Screening, Passi e Passi d'Argento dell'Istituto Superiore di Sanità e SIAPEC, la Società degli Anatomopatologi. Un volume importante che fotografa l'andamento epidemiologico, l'incidenza, la prevalenza delle neoplasie nel nostro paese. Uno strumento che ormai è diventato negli anni un punto di riferimento imprescindibile, è probabilmente uno dei volumi più citati in tutte le presentazioni. Quest'anno, come sempre, abbiamo fatto un lungo lavoro, devo dire, vince come sempre il gioco di squadra, perché è un lavoro molto importante, molto complesso, e ciascuno ha portato il proprio contributo e oggi siamo qui a presentarlo, questo strumento che diventa importante per meglio pianificare, per meglio organizzare le risorse. Lo facciamo sempre a Roma, convinti come siamo che davvero anche l'appuntamento con i media rappresenti un elemento importante di una corretta comunicazione. Come vedete il programma è molto ricco, ci permetterà di entrare e sviscerare quelli che sono i temi che emergono dall'edizione 2024. Cominciamo doverosamente con i saluti istituzionali. Voi sapete che, come è ormai tradizione, il Ministro della Salute firma sempre, anche quest'anno ha voluto firmare nell'opera che voi avete la prefazione di questo volume, ma ha voluto anche mandarci un messaggio che ora vi leggo. È il messaggio del Ministro della Salute Orazio Schillaci alla conferenza stampa di presentazione dei Numeri del Cancro. Saluto il Presidente AIOM Francesco Perrone, i relatori e tutti i partecipanti alla presentazione dei Numeri del Cancro in Italia 2024, un rapporto che anno dopo anno si conferma uno strumento indispensabile per comprendere l'evoluzione della malattia oncologica nella nostra nazione e per orientare le nostre azioni nella lotta alle neoplasie. I dati presentati offrono un quadro complessivo e articolato della situazione. Da un lato registriamo progressi significativi, tassi di guarigione in costante aumento, una diminuzione della mortalità e un numero crescente di persone che convivono con la malattia. Dall'altro, le diseguaglianze sociali nell'accesso alla diagnosi precoce e la persistenza di comportamenti a rischio rappresentano sfide urgenti che richiedono un'azione decisa e coordinata. Il Piano Oncologico Nazionale 2023-2027 è una risposta concreta a queste sfide, dall'integrazione dei percorsi assistenziali al potenziamento della prevenzione fino allo sviluppo della ricerca. La prevenzione, in particolare, è un pilastro fondamentale della nostra strategia. Promuovere stili di vita sani e incrementare l'adesione ai programmi di screening organizzati sono obiettivi strategici per ridurre il rischio di sviluppare molte tipologie di tumore, consentire una diagnosi precoce e intercettare tempestivamente la malattia. In questo contesto, il ruolo della ricerca è cruciale. Solo attraverso l'innovazione scientifica potremo sviluppare nuove terapie sempre più efficaci e personalizzate. Accanto a questi sviluppi, permettetemi di ricordare un altro traguardo, il recente riconoscimento del diritto all'oblio oncologico. Ringrazio l'Associazione Italiana di Oncologia Medica e tutte le realtà coinvolte nella stesura di questo volume, una risorsa preziosa per chi ogni giorno lavora con la convinzione che insieme possiamo costruire un futuro in cui il cancro non sia più sinonimo di paura, ma una battaglia che possiamo vincere. Buon lavoro a tutti. Orazio Schillaci. Ringraziamo
Ringraziamo il Ministro per questo messaggio con grandi contenuti e che sottolinea l'importanza del gioco di squadra. Ora passiamo ai saluti istituzionali e do con grande piacere la parola a un caro amico di AIOM, il professor Franco Locatelli, che è il presidente del Consiglio Superiore di Sanità ed è un amico di AIOM, quasi un socio onorario, direi, Franco. Buona giornata a tutti e grazie per l'introduzione straordinariamente affettuosa. Per me è un vero privilegio essere qui oggi in una duplice veste, ammetto. Ovviamente quella istituzionale del Presidente del Consiglio Superiore di Sanità, ma anche quella dell'oncologo e oncoematologo pediatra. E sono particolarmente grato a Franco Perrone per questo invito, perché è a tutti, credo, ben noto la stima, l'apprezzamento, la gratitudine, e sottolineo questo ultimo termine, che personalmente nutro nei confronti di AIOM. AIOM che svolge un ruolo assolutamente meritorio nel Paese per ottimizzare i percorsi di diagnosi e cura di tutti coloro che si ammalano di una patologia oncologica. E i numeri del cancro, il volume che oggi viene presentato, pochi dubbi rappresenta uno degli strumenti più efficaci che sono stati messi appunto da AIOM per consentirci di avere una guida fondata sull'evidenza, su quella che è l'incidenza, ma anche la probabilità di prevenzione piuttosto che di cura delle differenti neoplasie. È indubbio che molto è stato fatto in questo Paese, ma molto rimane ancora da fare, sia per eliminare le disparità territoriali esistenti e, diciamocelo in maniera molto chiara, anche le disparità che sono fondate su situazioni sociali ed economiche, perché questo è un aspetto su cui dovremmo davvero pagare tutti molta attenzione. In questa prospettiva, quello che viene a essere richiamato da AIOM per la tutela di quel formidabile, prezioso e unico patrimonio rappresentato dal nostro Servizio Sanitario Nazionale è assolutamente cruciale. Come ben sappiamo tutti, tra 4 anni e pochissimi giorni festeggeremo i 50 anni del Servizio Sanitario Nazionale. Io credo che sia compito di tutte le persone che vivono e risiedono in questo Paese tutelarlo e mantenerne il ruolo imprescindibile e fondamentale che ha portato il nostro Paese a essere uno di quelli caratterizzati da maggior longevità e accesso di cure gratuite, indipendentemente da quella che è la situazione economica e sociale che connota ognuno di noi, e i segnali che ogni tanto si vedono di depotenziamento del Servizio Sanitario Nazionale devono essere intercettati con tempestività e soprattutto devono essere oggetto di una difesa strenua, soprattutto da parte dei professionisti della salute come tutti noi siamo. Parlare di diagnosi precoci, di screening è assolutamente fondamentale, altrettanto lo è parlare di prevenzione, ma non dimentichiamoci anche il tema delle terapie innovative. Abbiamo ormai a disposizione farmaci che agiscono su bersagli molecolari molto ben definiti che sottendono lo sviluppo e la progressione di numerose malattie. In questa direzione, in questo senso, il ruolo delle istituzioni è fondamentale per garantire rapido ed equo accesso
a tutti, non dimenticandoci ovviamente il tema della sostenibilità che si coniuga anche sull'appropriatezza prescrittiva, ma allo stesso tempo non negando mai un trattamento che possa essere utile a salvare una vita o comunque a prolungare una sopravvivenza e a migliorare la qualità di vita dei pazienti oncologici. Chiudo con un passaggio, me lo permettete, dedicato all'oncologia pediatrica. Ogni anno nel paese si ammalano di una neoplasia circa 2000 soggetti di età compresa tra gli 0 e i 18 anni. Sono numeri fortunatamente piccoli, ma che non di meno, proprio per quella che è la nostra proiezione nel futuro rappresentata dalle future generazioni, devono sollevare assolutamente attenzione e interesse. E oggi noi sappiamo che riusciamo a curare l'80-85% dei pazienti e un 20enne su 800 è un guarito da una neoplasia sofferta in età pediatrica. Numeri importanti, ma che devono essere solo incentivazione, spinta motivazionale a dare una risposta a quel 20% che non riusciamo ancora a recuperare. E per certe neoplasie, penso per esempio ai sarcomi delle parti molli ricadute a metastatici, magari con istologia sfavorevole o o per alcune neoplasie del sistema nervoso centrale. I dati che vi ho raccontato certamente sono meno lusinghieri. Come dare una risposta a queste persone investendo in ricerca? E qui deve essere detto molto chiaramente che questo è un paese che, se vuole mantenere un futuro competitivo, deve investire di più e con maggior determinazione in ricerca. Sappiamo tutti che non esiste buona assistenza senza ottima ricerca. Vediamo però di non dimenticarcene quando vanno fatte le scelte appropriate, anche in termini di destinazione delle risorse. Grazie. Grazie davvero Franco anche per questo intervento. Come sempre gli interventi dell'amico Franco Locatelli sono pieni di significato importante, anche sottolineare anche il collegamento con l'oncologia pediatrica. Peraltro Franco è uno dei pilastri della ricerca mondiale, anche con le recenti pubblicazioni. Ringraziamo anche per aver sottolineato l'importanza del sistema sanitario nazionale. Noi come AIMA siamo in prima linea per difendere un sistema universalistico che deve essere maggiormente finanziato, ma che va difeso e valorizzato. Andiamo avanti con il saluto istituzionale da un amico, Franco Locatelli, e un altro amico, Mauro Bifoni, che è il direttore del Dipartimento dell'Oncologia e Medicina Molecolare dell'Istituto Superiore di Sanità. Prego Mauro. Grazie, ringrazio Franco e Ayam per l'invito, sempre molto gradito. Scusate, Franco Locatelli mi ha bruciato degli argomenti che avrei detto io, ovviamente da sue pari, diciamo, condivido pienamente quello che ha detto in tutto. Sì, è un caso importante, i numeri del cancro sono sempre un testo di riferimento, danno informazioni molto importanti a chi magari si trova a prendere delle decisioni. Non ci sono tante fonti di dati con questo livello di qualità, di attendibilità. Sottolineo anche, appunto, cambiando un pochino, saluto anche grazie all'intervento di Franco, lo sottolineando nell'introduzione, cioè i numeri del cancro non sono soltanto i numeri, ci sono anche altri contenuti che ogni anno cambiano con attenzione a diversi argomenti che stanno argomenti molto d'attualità. Ricordo che sta in guerra dominanti e nel sistema carcerario italiano, questo è un argomento molto importante, la salute carceraria a tutti i livelli, non soltanto il cancro. Per esempio guardiamo la quantità di suicidi nelle carceri che ci sono stati quest'anno, direi che la salute nelle carceri è un problema di grandissima rilevanza. La difesa che anche l'introduzione del servizio sanitario nazionale di questo paese anche un elemento che mantiene una coesione sociale
molto importante. Il potenziamento di questo servizio non so bene che effetti potrebbe avere, ma sicuramente drammatici. Oltre a questo, l'anno del cancro, insieme ai numeri, ha tante informazioni che possono essere anche fatte da un pubblico di addetti ai lavori. Devo dire, sono informazioni scientificamente corrette, ma anche comprensibili, e quando mi fa molto piacere che questo sia anche facilmente disponibile online e che molti possono comprendere sia medici, non oncologi, ma anche persone non addette ai lavori. Anche piacere che l'istituto, come tante volte è successo, sia coinvolto nella realizzazione, dove ci saranno le colleghe della internazionale per la Commissione dell'informazione della salute che illustreranno una proposta per questo è importante. Direi che basta così, vi ringrazio per l'attenzione e grazie ancora per l'invito. Grazie davvero, Mauro, per questo intervento. L'Istituto Superiore di Sanità è presente, poi avremo anche una relazione, ovviamente con passi e con passi d'argento, così come il Ministro della Salute. Ringraziamo in sala l'amica Daniela Galeone che ha firmato un capitolo. Andiamo avanti con i saluti istituzionali. Abbiamo il piacere di avere con noi Pierpaolo Olimpieri, dirigente dell'Ufficio Registrazione e Monitoraggio di AIFA. Prego, Pierpaolo. Buongiorno a tutti, intanto ringrazio il Presidente Perrone, AIOM e tutti gli organizzatori per questa opportunità e per l'invito, per l'opportunità di parlare in questa importantissima sede e durante la presentazione di un rapporto che è un rapporto fondamentale da un punto di vista epidemiologico. Oggi sostituisco il dottor Russo, direttore tecnico-scientifico dell'Agenzia Italiana del Farmaco, che purtroppo per impegni concomitanti non è potuto venire, ma lasciatemi dire che sono molto, molto felice di poter parlare io e di poter portare io i saluti istituzionali del dottor Russo e di tutta l'agenzia in questa occasione. Sono contento non solo perché i numeri del cancro rappresentano un rapporto molto importante e al quale ho avuto l'onore e il privilegio di poter partecipare con un piccolo capitolo in questa edizione, ma anche perché mi permette di ribadire quello che è, di stressare quanto è importante la collaborazione tra l'agenzia e le società scientifiche e AIOM in particolare. Una collaborazione che io vivo quotidianamente nel mio lavoro come appunto dirigente dell'ufficio registri di monitoraggio. I registri di fatto sono nati proprio grazie ad una collaborazione con AIOM e vanno avanti grazie a questa collaborazione che speriamo di poter rafforzare e crediamo di poter rafforzare con il passare del tempo. I numeri del cancro fanno anche capire quanto sia importante, ho sentito gli interventi precedenti, sono assolutamente d'accordo, dare una fotografia del quadro esistente sulla situazione, sulla lotta contro il cancro, e trasmettere un'informazione che sia robusta, un'informazione che sia precisa, un'informazione che sia importante. Da questo punto di vista io ringrazio AIOM per aver lavorato insieme all'agenzia anche da questo punto di vista, cioè per poter costruire, rispetto a tutta una serie di dati che sono raccolti nel settore farmaceutico, costruire una serie di evidenze che vengono usate, credetemi, quotidianamente all'interno dell'agenzia per prendere delle decisioni. Su questo aspetto voglio citare e concludere diciamo, il mio breve intervento con un altro concetto che è strettamente legato a quella della collaborazione, che è il concetto di ritorno dell'informazione. Il dato che noi usiamo quotidianamente molto spesso non si capisce quanto sia importante anche all'interno dei processi decisionali. Da questo punto di vista abbiamo rafforzato recentemente, e contiamo di farlo sempre di più, la collaborazione con le società scientifiche e con AIOM per poter costruire appunto e ritornare in trasparenza un'evidenza che è il risultato di quella che è l'attività dell'agenzia, ma anche per far capire meglio quelli che sono i percorsi decisionali che vengono attuati all'interno dell'agenzia. Cito molto velocemente la linea guida che riporta i criteri che vengono valutati
per l'istituzione di un registro di monitoraggio. Permettetemi di citarlo perché questo è un esempio di come alcuni processi che è bene chiarire adesso, diciamo, l'obiettivo è quello di portarli alla luce e discuterli con tutti. Io ringrazio ancora tutti i partecipanti, ringrazio il dottor Russo per avermi dato la possibilità di sostituirlo, ringrazio tutti gli organizzatori per avermi dato la possibilità di fare questo breve intervento. Grazie mille. Grazie davvero Paolo, anche il ruolo importante di AIFA con cui stiamo sviluppando, anche con la nuova governance, un rapporto importante, costruttivo e grandemente collaborativo. Andiamo avanti con gli amici. Abbiamo un altro caro amico, Francesco Riva, del Consiglio di Presidenza del CNEL. Il CNEL ci ha dato una grande mano nell'ottenimento della legge sul diritto all'oblio, che rimane uno dei punti fermi di una conquista sociale importante, una battaglia di civiltà l'abbiamo chiamata. Francesco. Grazie dell'invito e sapete che vi sono vicino come istituzione. E mentre il professor Locatelli parlava, mi sono ricordato che mi sono laureato in oncologia pediatrica qualche anno fa, poi ho scelto un'altra via e ringrazio il professore perché ha salvato il mio nipote che passava per Roma e grazie. Diciamo che il CNEL è un organo istituzionale, costituzionale, e noi stiamo lavorando sugli stili di vita che sono un'altra possibilità di ridurre l'incidenza delle varie malattie, fra cui anche il cancro. Quindi testimonio la mia presenza e la mia assolutamente vicinanza a tutta l'AIOM. Grazie. Grazie davvero Francesco anche per questa collaborazione, questo rapporto. Finiamo questi saluti istituzionali con Saverio Cinieri, che fa parte ovviamente della grande famiglia AIOM, presidente di Fondazione AIOM. Saverio? Sarò brevissimo quanto Francesco Riva. In realtà qui c'è presente una parte del CDA di Fondazione AIOM. Questo volume è un volume che in tutto l'anno noi oncologi medici, ma anche voi media, ma anche le compagnie del farmaco usano. Io ieri ho fatto una presentazione che era un po' a San Antonio, ho usato, visto che c'era l'embargo, le slide relative all'incidenza per esempio del cancro della mammella del 2023. È un volume che tutto l'anno viene rivisto, viene valutato. Dal punto di vista di fondazione, noi consideriamo come rapporto con i pazienti fondamentali le pagine che sono state elaborate da Passi e Passi d'Argento, quelle sugli screening, tutto quello che riguarda i comportamenti e gli stili di vita che devono essere modificati in questo paese, le vaccinazioni e tutto quello che noi come fondazione e le associazioni dei pazienti insieme possiamo fare. Quindi è un giorno importante per la famiglia AIOM. Grazie. Grazie davvero. A noi piace chiamare AIOM come la casa comune all'oncologia, ma ovviamente abbiamo anche gli altri amici, in particolare gli amici di Autum, su cui il grande contributo dato ad ogni edizione. Finiti i saluti istituzionali, che però avete visto pieni di significati e di contenuti importanti, ringraziamo davvero i tanti amici che hanno contribuito a aprire questa mattina. Entriamo nel merito di questa edizione 2024 e quindi do con grande piacere la parola a Franco Perrone, presidente nazionale di AIOM. Franco. Mauro, e prima di tutto grazie a tutti quelli che sono qui, grazie a tutte le istituzioni che con spirito sia istituzionale sia in molti casi personale hanno portato i loro saluti, ve ne sono personalmente e istituzionalmente grato. Stamattina in treno sfogliavo ovviamente i numeri del cancro, inutile dirlo, e tra l'altro più di una volta mi sono trovato a considerare che pur avendo letto in corso d'opera via via tutti i capitoli, è, come diceva Saverio, uno di quei libri che va anche riletto, perché a rileggerlo, oltre che qualche refuso, ogni tanto si trovano sostanzialmente sempre degli stimoli nuovi, si capiscono cose nuove, si generano anche idee e ipotesi per fare meglio. Però pensavo anche a un'altra cosa. Oggi io sento un po' di timore a dire quello che però dai numeri si evince, che sono dei messaggi anche positivi.
Il primo messaggio positivo, però, fatemelo dire, lo considero operativo. Sentirete tra un po' il presidente di Airtum a riportare i numeri. Per me il primo risultato molto importante da sottolineare è che la copertura dei registri tumori italiani è arrivata intorno all'80% del territorio nazionale. Manca poco, diciamo, e questo mi fa sottolineare il fatto che le stime che vengono pubblicate quest'anno sono anche più attendibili delle stime degli altri anni, nei quali, complice la pandemia, complici tante difficoltà, la copertura non era altrettanto soddisfacente. Certo, noi vogliamo sempre il 100%, Airtum e AIOM vogliono sempre arrivare a una copertura nazionale, e su questo ci sono anche leggi da mettere, come si suol dire, a terra con tutto quello che serve, e sicuramente da questa stanza oggi da parte di AIOM, ma sono convinto anche da parte di Airtum, viene tutta la disponibilità a collaborare, perché i numeri poi sono importanti. I numeri sono quelli che ci fanno dire che con le stime più raffinate, perché basate sui dati di Airtum con una copertura maggiore, le cose in termini di incidenza vanno, se non altro, come negli ultimi 2 anni, non peggio probabilmente. Questa è una buona notizia, anche se dobbiamo sempre tenere conto delle modifiche della popolazione italiana, ma non voglio entrare troppo nel dettaglio. Ma sentirete tra un po' i numeri che ci danno altre buone notizie. Nell'ultimo anno abbiamo avuto una sorta di allarme mediatico, devo dire messo in moto da pubblicazioni scientifiche con qualche zoppia, un allarme mediatico sul fatto che c'è un'epidemia di cancro nei giovani. Molti commentavano dicendo attenzione, perché i dati globali sono sempre molto condizionati anche da condizioni e paesi che non hanno gli standard dell'Italia. Noi oggi sentirete Massimo Di Maio che farà un approfondimento su questo. L'allarme in Italia, consentiteci, si può considerare rientrato, anzi, ed è una misura, a mio modo di vedere, della bontà e della qualità dell'oncologia italiana e del Servizio Sanitario Nazionale. L'oncologia è parte importante del nostro Servizio Sanitario Nazionale. È un segnale della qualità di tutto questo il fatto che, al contrario, negli ultimi 10 anni la mortalità tra i giovani, tra quelli che si ammalano di cancro al di sotto dei 50 anni, e non mi riferisco mai ai progressi fra gli 0 e i 18, li ha illustrati il mio amico Franco Locatelli, la mortalità si è ridotta in maniera importante. Attenzione, quei numeri sono piccoli, quindi non cantiamo troppo vittoria, ma è un segnale di qualità del nostro sistema. In realtà il timore a essere ottimisti, il timore a dare buone notizie deriva dal fatto che il rischio che io percepisco, che però è sbagliato e quindi lo si deve contrastare anche a livello personale nella comunicazione, è che se diamo buone notizie poi abbassiamo la guardia non la possiamo abbassare. Nella maniera più assoluta non possiamo, perché di fronte a un quadro dei fattori di rischio individuali che si possono modificare sulla base delle scelte personali, e le scelte personali sono la conseguenza dell'educazione, sono la conseguenza della percezione, sono la conseguenza della comunicazione. Allora noi non possiamo considerarci sereni con un quadro in cui la prevalenza del fumo riguarda ancora 1/4 della popolazione. Non possiamo considerarci sereni con i dati, poi sentirete i dati dei progetti Passi e Passi d'Argento che ci dicono che il consumo di prodotti da fumo aumenta nei più giovani, aumenteranno l'anno prossimo, c'è una promessa all'Istituto Superiore di Sanità di avere anche dati sui prodotti alternativi da fumo, rispetto ai quali non abbiamo una posizione favorevole, perché i primi dati scientifici, e ci vorrà tempo per averli maturi, ma i primi dati scientifici non sono incoraggianti sul fatto che servano a disassuefare dal fumo di sigaretta, motivo per il quale ci abbiamo anche messo la faccia e sosteniamo la campagna per provare l'ultima delle strategie non ancora messe in campo in Italia, che è il drastico incremento del prezzo dei prodotti da fumo. Non possiamo essere sereni di fronte a un
contesto nel quale, nonostante ci siano i segni di miglioramento nell'efficienza degli screening, sia per la parte che riguarda l'invito alla popolazione, parlo degli screening mammella, colon retto e cervice uterina, che fanno parte dei livelli essenziali di assistenza che il nostro Servizio Sanitario Nazionale deve lavorare per garantire a tutti i cittadini che rientrano nelle fasce. Ci sono dei segnali di miglioramento, i segnali di miglioramento sono anche maggiori al sud, ma gioco facile perché si partiva peggio, quindi è più facile migliorare di più, ma nel complesso e ancor più nelle macro regioni del centro e del sud e delle isole i dati non sono ancora soddisfacenti, quindi noi non possiamo essere contenti e ottimisti oltre misura, dobbiamo continuare a tenere molto alta la guardia. E l'ultima cosa, quella dello screening, è anche da considerare su un piano di scarsa capacità di vedere lontano in termini di investimenti nelle amministrazioni regionali del Servizio Sanitario Nazionale, perché non dimentichiamo che noi abbiamo questo doppio livello, ma che alla fine chi spende sono le regioni, perché, e ci sono nel capitolo e verranno anche presentati più tardi, bisogna anche fare arrivare a chi governa il messaggio che lo screening può essere conveniente da un punto di vista economico per chi deve amministrare un sistema salute. Poi lasciatemi dire un ultimo commento a quello che riguarda la parte oltre i numeri. Noi siamo convinti che la qualità di un paese, il grado di civiltà di un paese e nella fattispecie di un servizio sanitario nazionale passi per la capacità di garantire il diritto alla salute, quello dell'articolo 32, a tutti quelli che ne hanno diritto e curarsi, prendersi cura di come il sistema garantisce questo diritto a chi è più in difficoltà per motivi che non attengono strettamente alla malattia, a nostro modo di vedere è un contributo per aiutare il Servizio Sanitario Nazionale a essere migliore, a essere più equo, a essere più efficiente. IOM ha preso questa strada da vario tempo, ci sono varie categorie di potenziali pazienti che corrono il rischio di incontrare delle difficoltà nell'avere riconosciuto il loro diritto alla salute. 3 anni fa abbiamo incominciato a parlare del gender gap che esiste, abbiamo incominciato a fare cultura in Italia su quello che riguarda anche la operatività di garantire con rispetto e con soprattutto rispetto della dignità delle singole persone il diritto alla salute per chi si ammala di cancro e si riconosce nella comunità LGBTQA+. Alcuni mesi fa abbiamo guardato alle difficoltà operative che ci possono essere per chi si ammala di cancro in Italia ma non è nato in Italia ed è stato migrante tempo fa, non necessariamente quelli dell'ultima ora. Nel volume di quest'anno ci sarà un primo sguardo al problema del cancro nelle carceri, coscienti che il cancro non è il peggiore dei problemi di salute che ci sono nella popolazione penitenziaria, ma convinti che il cancro possa essere uno degli argomenti che accende una riflessione e che fa capire che la nostra capacità di tutelare il diritto alla salute a persone che ne hanno diritto, perché la pena è un strumento di recupero, non di peggioramento delle proprie condizioni generali, o almeno così dovrebbe essere. Questo fa parte di questo percorso, fa parte dell'attenzione che vogliamo porre a questi temi. Mi fermo qui perché non voglio sottrarre tempo alla presentazione dei numeri, vedrete che sono tanti, vedrete che sono incoraggianti e grazie ancora a tutti quelli che sono qui, a quelli che ci seguono e ci rivediamo alla fine. Grazie davvero Franco per aver inquadrato il tema in modo importante, aver sottolineato come sia necessario occuparsi di tumore e popolazione in generale, quindi grande impegno. Ricordate, a settembre abbiamo fatto questa conferenza nazionale a Venezia su cancro e popolazione immigrata importante, con il saluto e un videomessaggio al Presidente della Repubblica che ci ha fatto particolarmente piacere. In questo volume ci occupiamo di questo aspetto, ma ci occupiamo anche di cancro e guerra, ci occupiamo di cancro e carceri. Ma entriamo nel dettaglio. Dopo questa introduzione brillante come sempre del Presidente abbiamo
Piacere di dare la parola a un caro amico, Fabrizio Stracci, presidente nazionale di AIRTUM, che ci relazionerà su incidenza e mortalità. Prego, Fabrizio. Grazie, solo incidenza. Solo incidenza. Mortalità non è, lo farà un altro relatore. Però, allora, grazie dell'invito, spero di essere, io ho un compito abbastanza arduo perché presento le stime con l'incertezza, quindi però provo a farlo al meglio. Allora, innanzitutto, non vedo le slide. Ecco lì hai il Ok. pointer. Hai davanti a te il computer. Perfetto. Allora, intanto ringrazio il presidente di AIOM per le parole gentilissime e affettuose verso AIRTUM, e quindi sono molto felice che dopo il Covid, nonostante le difficoltà che ci pone la privacy, nonostante il cambiamento verso la costituzione del registro nazionale, che diciamo che comporta quindi una variazione, un miglioramento delle aree coperte da registrazione, tutto questo vede la ripresa dell'attività dei registri, che sono riusciti a fare un progetto con un'amplissima partecipazione a livello nazionale, quindi quasi tutti hanno partecipato. La copertura in realtà è anche superiore ormai a quella che diceva il presidente di AIOM. Non tutti sono riusciti a partecipare alla monografia, quindi anche a questo progetto che ha fornito i dati ai numeri del cancro, però diciamo che la copertura del territorio nazionale è quasi completa, diciamo, è molto avanzata, oltre il 90%, mentre invece per quanto riguarda i dati su cui basiamo le stime siamo all'80%. Purtroppo l'Emilia Romagna e Bolzano non sono riusciti a partecipare, in particolare Bolzano per impedimenti legati alla normativa sulla privacy. Ecco, io penso che questo sia un punto importante da sottolineare, perché se non si possono pubblicare i dati e confrontare a livello nazionale, non vedo perché dovremmo avere dei registri tumori, quindi credo che siano difficoltà che vanno superate, attinenti anche in parte all'interpretazione di questa normativa. Comunque vorrei andare al contenuto dei dati, di quello che diciamo sul... prima di fare questo soltanto sottolineo che siamo molto contenti che i nostri dati trovino spazio dentro la pubblicazione dei numeri del cancro, sempre più ricca, e che all'interno di questa pubblicazione annuale del 2024, a partire dal dato di incidenza e dalla sopravvivenza dei pazienti, contribuiamo con due aspetti che sono degli indicatori più sofisticati, che quindi richiedono una metodologia e una qualità dei dati, che sono il contributo che fanno sì che in realtà il lavoro dei registri tumori non è paragonabile al conteggio delle SDO ad altri, ma c'è un lavoro multidisciplinare e diverse competenze che concorrono a fornire questi dati. In particolare il problema delle proiezioni, per cui forniremo due dati anziché uno soltanto riguardo a quello che è il dato attuale del 2024, perché in realtà la tempestività dei registri tumori non ci consente di avere un dato immediato, c'è un tempo tecnico, ma in più c'è anche un ritardo legato ai problemi del Covid, eccetera, che recupereremo sicuramente. Quindi questo porta a far sì che dobbiamo fare delle stime e proiettare i dati nel futuro, e questo comporta una difficoltà tecnica. Poi il lavoro bellissimo di sviluppo dall'indicatore sopravvivenza fino ai modelli di cura e alla capacità di stimare quanti sono i guariti, che presenterà il collega Diego Serraino, che spero di non distruggere questo bel post prima di finire la presentazione. Vai. E oltre ad essere il pilastro dei numeri del cancro, è un importante metodologo, e quindi avremo il suo contributo. Allora, venendo a noi, intanto le stime che vi presento oggi sono in linea, sono più basse, leggermente più basse, cioè leggermente, di qualche decina di migliaia di casi, soprattutto nel sesso maschile, ma sono in linea con quelle che avevamo basato sulla metodologia di AIRTUM che abbiamo presentato nelle precedenti edizioni dei numeri del cancro. Quindi sostanzialmente qualcosa che è in continuità con quello che abbiamo detto già alla copertura, con quelle che sono le stime precedenti. Ne presentiamo due, posso essere molto rapido. Le stime si basano sulla copertura dell'80%, 1.648.162 casi registrati nello studio e inclusi in queste predizioni, quindi credo che ci sia la base per un dato importante e solido dal punto di vista della conoscenza su cui basiamo il dato. Riduco al minimo quello che è la parte metodologica, anche perché mi è stato detto che il tempo è limitato, quindi non possiamo entrare in dettagli di questo tipo. Noi abbiamo usato due stime. Una è una stima per così dire conservativa, nel senso che utilizziamo gli stessi tassi del periodo di studio e li applichiamo alla popolazione del 2024. Quindi un metodo conservativo perché non tiene conto del trend. Invece le altre stime sono fatte tenendo conto del trend di incidenza dei diversi tumori, quindi per ogni tumore tiene conto del fatto che c'è un andamento nel periodo considerato.
Perché diciamo che abbiamo presentato due stime, non perché non siamo convinti dell'una o dell'altra, crediamo che la realtà ragionevolmente sia tra queste due. Da un lato abbiamo un problema ad avere un lungo periodo per fare la stima, perché la composizione dei registri, anche per il fatto che si aggiungono queste aree, cambia nel tempo, così come è cambiata la popolazione, e questo causa un problema di stima che mi consente di non parlarne dopo. Ma d'altra parte, anche se i trend sono un po' instabili, perché i periodi dei diversi registri di contributo dei diversi registri sono, diciamo, c'è anche una slide abbastanza diversi, ci sono dei trend dei diversi tumori che sappiamo da tempo, non so, lo stomaco in riduzione, eccetera, e di questi è giusto tener conto. Quindi ragionevolmente l'incidenza del 2024 sarà in mezzo tra queste due stime che vediamo. In particolare, complessivamente stimiamo nel peggiore dei casi, cioè col modello conservativo, circa 390.000 nuovi casi incidenti di tumore in Italia, e le differenze tra il modello con i trend e il modello senza trend si osservano sostanzialmente nel sesso maschile, in cui c'è una differenza di circa 30.000 casi in più se non applichiamo i trend, nel senso che per diversi tumori abbiamo un trend favorevole in riduzione dei casi. Abbiamo un trend che riguarda il cancro gastrico e il cancro del polmone, che sono ormai datano da qualche tempo, ma abbiamo una stima di meno casi per il tumore del grosso intestino, del colon retto, che verosimilmente è legato all'introduzione in buona parte del territorio nazionale, anche se con livelli di partecipazione che speriamo che aumentino in futuro, dello screening del colon retto, che ha in particolare un effetto bifasico, perché appena lo introduciamo aumenta il numero dei casi, quindi nei modelli porta tendenzialmente a una stima più alta, ma poi prevale l'effetto invece di rimozione delle lezioni premaligne e quindi ci sono meno casi. E poi nel periodo che abbiamo studiato ci sono state le raccomandazioni sul screening opportunistico per il cancro della prostata, sull'uso del PSA, e quindi c'è una certa riduzione dell'utilizzo del PSA. E un altro tumore che c'è una variazione importante tra il modello statico e l'altro è il tumore della prostata, 31.400 casi verso 40.000, quindi una differenza importante e un contributo a questa differenza abbastanza importante. Quindi diciamo comunque nei livelli più alti di incidenza, ma trend più favorevoli nel sesso maschile. Nel sesso femminile, qualsiasi modello applichiamo, la differenza è veramente piccola, 2.000 casi, e in questo caso si inverte, nel senso che se noi usiamo il modello conservativo senza trend, otteniamo meno casi. Se mettiamo i trend invece sono più, perché nel sesso femminile, anche se non importante, c'è una tendenza sfavorevole per diversi tumori, tra cui il principale, quello di gran lunga più frequente, che è il cancro della mammella, 55.300 verso 53.000 casi a secondo del modello che applichiamo. Quindi, comunque di gran lunga il tumore più importante nel sesso femminile, con una serie di fattori di rischio che hanno un andamento sfavorevole. Non vi tedio con le difficoltà che abbiamo incontrato nelle proiezioni, soltanto vi faccio vedere, trovare un periodo in cui tutti i registri possono contribuire pone una difficoltà grossa, e questo ci limita a avere dei trend che magari sono un po' più stabili perché legati a un periodo definito. La forma del modello è meno importante, ma la proiezione a distanza, un altro aspetto è la popolazione, che era nelle stime per esempio internazionali faceva riferimento a una popolazione maggiore di quella che è stata osservata, quindi quando noi applichiamo i tassi a una popolazione più bassa è ovvio che il numero assoluto di casi risulta più basso. Questo è un altro fattore che ha contribuito ad avere meno casi nelle stime che portiamo attualmente. Questo in generale le stime sono più difficoltose per quei tumori che risentono di effetti legati alla nostra intensità diagnostica. Qui vi faccio vedere l'esempio di un grafico del registro tumori dell'Umbria per una variazione per corte di nascita. A sinistra c'è lo stomaco, vedete come il fattore di rischio cambiano gradualmente, le corti hanno un andamento del rischio che varia molto molto lentamente, mentre invece queste spine sono legate nel cancro del colon retto all'introduzione dello screening, quindi c'è un picco di incidenza alto al momento in cui introduco lo screening per il cancro del colon retto, poi seguito da una discesa che va oltre il ritorno al livello precedente. Quindi questo ovviamente dipende dal modello in cui facciamo la stima, quello che otteniamo nella proiezione. E quindi quali sono le conclusioni che possiamo trarre su questo argomento? Beh, diciamo che abbiamo il cosiddetto silver tsunami, anche se è un tsunami molto lento dei tumori maligni, vede in qualche modo dei dati più favorevoli e una minore incidenza nel sesso maschile, in particolare legata in alcuni casi al fattore di rischio, perché qualcuno ha smesso di fumare in età adulta e quindi c'è una riduzione dell'incidenza del cancro del polmone, ma in altri anche legati alle attività diagnostiche, come nel caso del cancro della prostata, più che ai fattori di rischio.
Quindi questo per quanto riguarda l'incidenza generale, mentre invece abbiamo fatto un approfondimento riguarda un'età poco studiata, 20-49 anni, cioè gli adulti, che era una di quelle classi sulle quali diversi articoli, in particolare statunitensi, ma non solo, anche globali, hanno indicato un rischio in aumento anche da un tempo abbastanza lungo. Qui per fare il trend più lungo abbiamo meno registri partecipanti, però ecco, vi faccio vedere, vi sintetizzo sostanzialmente il risultato che da noi non c'è un'evidenza chiara di aumento dell'incidenza in questa classe d'età, che invece si osserva negli Stati Uniti. Sostanzialmente nel sesso maschile c'è una stabilità e nel sesso femminile una lieve tendenza in aumento che è coerente con quello che si osserva negli adulti complessivamente. Io ho messo sotto anche le stime con la significatività, anche se su questo litighiamo con Diego Serraino, perché lui dice che non si possono più mettere il valore di significatività, ma bisogna soltanto descrivere quello che succede. Secondo me dà un'idea se questo lo possiamo considerare consolidato o meno. Se guardiamo proprio rapidissimamente, ho finito, troppo? Vai. Se guardiamo le singole sedi, vediamo che il panorama è un po' diverso dai tumori dell'adulto, però vediamo che nel sesso femminile ci sono più tumori che aumentano, ma quel tumore su cui è stato dato il maggior allarme a livello nazionale, che è il cancro del colon retto, del grosso intestino, invece si presenta in una lieve diminuzione sia nei maschi che nelle femmine, e questo coerentemente nei due sessi. Mentre invece altri tumori che sono legati, difficile distinguere quello che è il rischio da quello che è l'attività di ricerca di questi tumori, che sono il cancro della mammella, la tiroide, il melanoma, dove probabilmente c'è un concorso negativo sia di esposizione ai fattori di rischio sia di ricerca di diagnosi precoce, per cui un aumento dell'incidenza per questo. Non voglio rassicurare del tutto, perché invece se prendiamo la classe d'età più giovane all'interno di questa considerata, cioè 20-39 anni, abbiamo un lieve incremento, e quindi l'idea che questo possa essere legato a un aumento del sovrappeso e dell'obesità che condiziona l'incidenza di alcuni tumori o alcuni comportamenti come il consumo di bevande alcoliche nei giovani, eccetera, questo non dobbiamo assolutamente, come diceva giustamente il presidente di IOM, abbassare la guardia, e anzi bisogna investire nella prevenzione, perché questo consente al Servizio Sanitario Nazionale di poter trattare al meglio il numero minore di casi che vengono diagnosticati. Vi ringrazio e lascio la parola all'oratore che prosegue questo argomento. Credo Grazie davvero Fabrizio. Devo dire che è sempre un lavoro complesso. Siamo giunti alla 14ª edizione. Quando siamo partiti era quasi una sfida, quasi un azzardo poter dare nell'anno in corso delle proiezioni che fossero scientificamente valide. Devo dire che il risultato è stato raggiunto, se come effettivamente abbiamo questa grande richiesta di questa edizione anche dell'anno in corso, proprio perché ci permette sempre di più di affinare i risultati e dare proiezioni credibili. Andiamo avanti con la relazione. Un dato importante che ha sottolineato il Presidente è quello del focus sugli under 50. La parola a Massimo Di Maio, Presidente eletto di AIOM. Prego Massimo. Grazie mille Mauro, grazie Franco, buongiorno a tutti, anche a chi è collegato, e grazie per avermi dato l'opportunità di discutere questo argomento che sicuramente, come dire, attira molta attenzione. Se posso avere le slide per cortesia. Appunto questo focus sui giovani, perché sostanzialmente a tutti noi oncologi è capitato di essere interpellati e di confrontarci in questi ultimi anni su questo tema, un po' di preoccupazione, un po' di ansia anche nella società sulla percezione dell'incremento nei giovani. Non riesco ad andare avanti. Ecco, appunto questo è soltanto un estratto di alcuni di questi articoli, per esempio, che devo dire poi dal punto di vista poi pratico ci hanno consentito comunque di, come dire, rispondere dicendo che c'era incertezza, per esempio non avendo a disposizione fino a poco fa dei dati specificamente prodotti in Italia, ma poi soprattutto, come dire, sottolineare che l'attenzione a questo argomento deve tradursi in una attenzione importante alla prevenzione, agli stili di vita, che sicuramente, insomma, può dare un messaggio positivo, come dire, al di là dei trend che vediamo poi, che vediamo nei numeri.
Ho difficoltà ecco, scusate, in effetti molti di quegli articoli che avete visto in realtà, come io e chi altri come me ha commentato in questi mesi e in questi anni, si riferivano a dati prodotti all'esterno dell'Italia, per esempio a queste pubblicazioni che periodicamente vengono rilasciate dall'American Cancer Society e che riguardano le statistiche statunitensi. Sostanzialmente quindi vedete in effetti in alto i dati di incidenza in maschi e femmine appunto nelle persone al di sotto dei 50 anni, in basso i dati di mortalità, e ci sono dei trend francamente evidenti come quello del tumore del polmone in netta riduzione per quanto riguarda l'incidenza e la mortalità, però per esempio il colon-retto, che è stato citato già prima, con dei dati preoccupanti, perché vedete appunto come sia il dato dell'incidenza, quell'andamento azzurro, sia il dato dell'incidenza che della mortalità appunto documentano un trend, diciamo, di preoccupante incremento nel tempo. Lo ripeto, dati statunitensi. E in effetti quindi in questo scenario abbiamo, come dire, accolto con grande interesse i dati che avete visto prima. Io infatti non mi soffermo, ma comunque questi dati con i limiti che hanno, cioè di essere 2008-2017, di essere basati, come ha detto bene chi mi ha preceduto, su un numero di registri più piccolo rispetto a quelli della mortalità che vedremo tra poco, sostanzialmente documentano un dato tranquillizzante nel complesso, perché avete visto che in effetti un dato sostanzialmente stabile in Italia per l'incidenza nelle persone di 20-49 anni, con un lieve incremento nelle donne rispetto agli uomini. Chiaramente questa fotografia complessiva, lo avete sentito prima, è l'insieme di andamenti che possono essere diversi a seconda dei tipi specifici di una sede tumorale, insomma, rispetto all'altra. E peraltro, proprio per fare un cenno a quanto poi le singole sedi possano comunque destare preoccupazione anche a livello di letteratura internazionale, qualche giorno fa è stato pubblicato su Lancet Oncology, quindi una rivista molto letta anche dalla nostra comunità oncologica, un articolo che descrive a livello internazionale, con i dati di 50 nazioni, i dati di incidenza del tumore del colon retto, confrontando l'andamento nei più giovani, quindi fino a 50 anni, rispetto alle persone più anziane, ed in effetti mi limito a sottolineare quanto debba essere tenuto conto di questa eterogeneità tra una nazione e l'altra, perché chiaramente, per esempio, in circa metà degli stati viene documentata un'incidenza in aumento, nell'altra metà non viene documentata, e dove viene documentata in 20 di 27 casi c'è un segnale che questo incremento sia effettivamente maggiore nei giovani rispetto alle persone più anziane, oppure addirittura nei giovani esclusivo, a fronte di una stabilità di andamento nelle persone più anziane. Ma ripeto, messaggio, come dire, educazionale di questo tipo di pubblicazioni è che a maggior ragione abbiamo bisogno di dati calati nel nostro territorio, nella nostra realtà. Non è detto che si applichino in Italia le considerazioni che valgono in altri contesti. E quindi vado adesso al capitolo contenuto nei numeri del cancro di quest'anno, che è riferito alla mortalità in questa fascia di età, quindi nelle persone tra 20 e 49 anni. Come leggete dal titolo, il periodo oggetto dell'analisi sono i 15 anni fra il 2006 ed il 2021. Quindi grazie veramente tanto a chi ha lavorato a questo sforzo e che ci consente di commentarlo oggi. Una slide soltanto sui metodi, per dire che sono dati di mortalità anonimi su base regionale per sesso, età e anno di decesso forniti dall'Istat in quei 15 anni che vi dicevo, 2006-2021, e quelle che vedremo sono le analisi di tipo descrittivo, separate per uomini e per donne, sia dato complessivo di tutte le morti oncologiche, sia per una serie di neoplasie, quelle più frequenti, quindi stomaco, colon retto, polmone, mammella, neoplasie ginecologiche, sistema nervoso centrale e leucemie. Sostanzialmente è bene dirci subito i limiti. Innanzitutto che chiaramente parliamo di un periodo di tempo ben definito, per quanto arrivi fino a pochi anni fa praticamente, e poi mi limito ad esplicitare quella che è una considerazione che chiaramente è già ben chiara a tutti quanti voi. Quando parliamo di dati di mortalità, chiaramente siamo a valle di sia eventuali cambiamenti nell'incidenza, sulla quale può chiaramente pesare eventualmente l'impatto della prevenzione primaria, siamo a valle di eventuali cambiamenti nello stadio alla diagnosi, e quindi su questo può pesare eventualmente l'impatto laddove esiste e laddove viene proposto lo screening e la diagnosi precoce, e poi chiaramente possono pesare miglioramenti nell'efficacia dei trattamenti che abbiamo per chi si ammala e deve essere curato. Quindi tutto il combinato disposto di queste cose chiaramente porta a eventuali modifiche sulla mortalità. Fatta questa premessa sui limiti, vediamo i numeri. Questo è il dato per l'Italia cumulativo di questi 15 anni, quindi sicuramente una informazione importante. Parliamo di oltre 100.000 persone che sono decedute, vedete un po' più donne, 54.800 rispetto a 47.400 uomini in questi 15 anni totalmente, il che vuol dire, se facessimo semplicemente la media,
senza descrivere ancora il trend nel tempo, parliamo di poco più di 6.000 persone che ogni anno sono decedute in Italia al di sotto dei 50 anni per un tumore, 3.400 donne e 2.965 uomini. E focalizzandoci sul per sesso, quindi partendo dalle donne, qui vedete che comunque c'è un tumore che è molto più rappresentato rispetto agli altri. Un terzo di queste morti, o quasi il 31%, sono dovute al tumore della mammella, e poi via via molto più staccati gli altri tumori del polmone, colon retto, tumori ginecologici, e via a scendere secondo i numeri che potete vedere. Parliamo poi di percentuali ad una cifra, diciamo, per questi altri tumori, tranne che per la mammella. Invece negli uomini sostanzialmente c'è una distribuzione più eterogenea. Il polmone è il tipo di tumore che diciamo è più rappresentato, parliamo di quasi il 16% dei casi, e poi a scendere ci sono tumori del sistema nervoso centrale, colon retto, stomaco, leucemie, fegato, eccetera, eccetera. Questo è per dare un dato della tipologia di tumori di cui parliamo. Molto importante questo dato di andamento nel tempo, però, perché chiaramente vedete delle linee che vanno verso il basso con l'aumentare degli anni. Quindi sia la curva degli uomini, che è quella azzurra, sia quella delle donne, che è quella rosa, sostanzialmente documentano una diminuzione della mortalità, con dei tassi standardizzati che praticamente per le donne, vedete, vanno da 29,84 a 23,46 in questi 15 anni, per gli uomini vanno da 27,6 per 100.000, intendo chiaramente, a 19,87, il che significa, tradotto in percentuale, che nel 2021 rispetto al 2006 abbiamo un meno 21% di mortalità nelle donne under 50 in Italia per tumore, e negli uomini abbiamo un meno 28%, appunto, confrontando questi tassi. L'anno scorso noi, i numeri del cancro, avevamo pubblicato un bellissimo capitolo che ci ha consentito di commentare le cosiddette morti evitate. Era questo capitolo che sostanzialmente confrontava i tassi effettivamente osservati con quelli attesi se non fosse cambiato niente, diciamo, nel tempo, partendo dal 2006. E quindi avevamo discusso come in effetti, questo è sul totale della popolazione, non soltanto sui giovani, abbiamo avuto tante morti risparmiate nel complesso, vedete, oltre 60.000 nelle donne, oltre 200.000 negli uomini. Questo stesso concetto quest'anno è possibile applicarlo, e lo trovate applicato nel capitolo dedicato ai giovani, appunto sulle persone under 50, il che consente di dire che le morti effettivamente evitate, confrontando praticamente il periodo 2007-21 rispetto ai tassi che sarebbero stati attesi, diciamo, se tutto fosse rimasto immutato come nel 2006, sono state praticamente quasi 800 per le donne e oltre 900 per gli uomini in questi 15 anni. Questo sicuramente è un dato che chiaramente ci fa come dire, commentare positivamente, ma ovviamente si deve puntare a fare ancora meglio. Riprendo il concetto di prima per andare alla conclusione, lo faccio citando un bel lavoro uscito su JAMA Oncology qualche giorno fa, che chiaramente riguarda dati statunitensi, ma in effetti ci ricorda in questa figura quello che dicevo prima, cioè che il risultato che vediamo eventualmente di miglioramento della mortalità è dovuto a tutti gli sforzi che facciamo nella prevenzione primaria, nello screening e nelle terapie, ovviamente lo potete vedere nei vari punti di questo grafico. E loro addirittura in America hanno provato a stimare per i tumori più frequenti, mammella, tumore della cervice, colon retto, polmone, prostata, eccetera, che percentuale di questi miglioramenti, di queste morti evitate, è dovuta alla prevenzione e allo screening, e che percentuale è dovuta, per esempio, al miglioramento delle terapie per chi si ammala. Quest'ultima quota è di minoranza per alcuni tumori ancora, molto più alta in altri, ma chiaramente, ripeto, c'è da sperare che la quota dovuta al miglioramento delle terapie possa essere ancora più alta nel prossimo futuro. Finisco con i dettagli sui singoli tumori. Mortalità per il tumore della mammella, le differenze di quelle due curve sono semplicemente il tasso grezzo e il tasso standardizzato, ma dato che praticamente non sono molto differenti, si possono pure ignorare le doppie curve. C'è un andamento che è favorevole di mortalità per il tumore della mammella nelle donne sotto ai 50 anni, con un meno 16,2%. C'è un dato che invece ci lascia un po' più preoccupati per il tumore del colon retto, perché vedete che sia nelle donne che negli uomini sostanzialmente c'è un andamento che non è migliorato, non è neanche significativamente peggiorato, però nel tempo la mortalità praticamente è rimasta la stessa. Poi ricordo quello che sottolineava anche il Presidente prima, chiaramente parliamo di numeri più piccoli rispetto alla popolazione complessiva, quindi risentono pure di oscillazioni potenzialmente più, diciamo, ballerine da un anno all'altro. L'andamento dei tumori ginecologici, lo vedete, purtroppo anche qui non c'è una sensazione di miglioramento della mortalità,
l'andamento è per quanto riguarda l'utero sulla sinistra, tra l'altro i registri non consentono di distinguere diciamo il collo dell'utero dall'endometrio, quindi è un dato complessivo sull'organo, e per l'ovaio la stessa cosa nella parte destra. Ma concludo col tumore del polmone, perché voglio concludere con un dato positivo. Guardate l'andamento della mortalità in donne a sinistra sotto a 50 anni e negli uomini in questi anni c'è stato un 46,6% di riduzione nelle donne e un 35,5% di riduzione negli uomini. Questo è sicuramente un dato importante, e mi piace ricordarvi che qualche anno fa sul New England questi autori statunitensi hanno praticamente descritto il concetto del miglioramento della mortalità, che negli ultimi anni per il tumore del polmone è stato maggiore del miglioramento nell'incidenza, che pure si osserva dovuto agli effetti della cessazione del fumo. Questo grafico infatti faceva vedere praticamente come negli ultimi anni, e la variabile qui chiaramente può essere sicuramente il miglioramento delle terapie a disposizione per molti dei pazienti, purtroppo non per tutti, ma per molti dei pazienti che hanno un tumore del polmone, sostanzialmente vedete che in effetti c'è stata una flessione nella curva della mortalità, che è quella rossa, praticamente maggiore in termini percentuali rispetto all'andamento comunque in riduzione dell'incidenza, il che comunque ci fa capire che non dipende soltanto dalla prevenzione, o dipende anche dalla prevenzione, ma dipende comunque anche dalla maggiore efficacia delle terapie. Quindi, per andare ai take home message e chiudere, i dati che avete visto di mortalità nei giovani adulti 2006-2021 evidenziano un netto calo, direi, viste le percentuali che abbiamo commentato per la mortalità oncologica in entrambi i sessi, meno 21% nelle donne, meno 28% negli uomini. Abbiamo chiuso col dato importante del tumore del polmone. Ovviamente commento che chiaramente questo non deve significare mollare la presa, anzi è la prova che comunque gli sforzi sulla prevenzione e sulla ricerca per nuove terapie producono potenzialmente un beneficio, e soprattutto poi ricordarci di prestare particolare attenzione a quelle situazioni come il tumore quei tumori ginecologici o il tumore del colon retto, dove in effetti non abbiamo ancora una dimostrazione di miglioramento della mortalità, il che deve a maggior ragione non farci abbassare la guardia sui fronti che vi dicevo. E con questo vi ringrazio per l'attenzione. Davvero Massimo per questa analisi importante, che sottolinea come anche qui il ruolo della prevenzione primaria, della prevenzione secondaria, il ruolo delle terapie può davvero cambiare la storia naturale di alcune patologie. I numeri sono importanti e danno il trend, in particolare su alcune neoplasie particolarmente pesanti come il tumore del polmone. Andiamo avanti. Prevalenza e guarigione. Diego Serraino, AIRTUM. Diego, un lavoro complesso e una relazione stimolante. Grazie, buona mattina. Serraino, le diapositive. Bene, allora io ho questo compito di parlarvi di questa cosa così grande successo che abbiamo ottenuto della guarigione dell'oblio oncologico soprattutto, no? Innanzitutto voglio specificare rapidamente che passare alla prevalenza dal lungo sopravviventi ci ha permesso di focalizzarci su un sottoinsieme dei pazienti oncologici che sono vivi dopo la diagnosi e di cui nel corso del tempo abbiamo sempre di più capito l'importanza dal punto di vista non solo individuale, perché mentre i lungo sopravviventi così definiti, no? Soprattutto negli Stati Uniti, long term survivors, erano focalizzati sulla persona che sopravviveva, noi abbiamo fatto questo sforzo, io penso più o meno dal 2012 abbiamo incominciato, di circoscrivere il sottoinsieme di questi pazienti per l'implicazione socio-economica e sociale soprattutto, no? Di chi è vivo dopo il tumore per quello che rappresenta, e il passaggio dalla questione di prevalenza, quindi non da lungo sopravvivente a guarigione, è stato breve, non è stato indolore, ma è stato indubbiamente breve e molto fortunato. Quindi concettualmente la prevalenza delle persone vive dopo diagnosi, la guarigione concettualmente sono quelle persone vive dopo la diagnosi che a quel momento hanno la stessa attesa di vita delle persone dello stesso sesso e della stessa età. È un concetto di guarigione che poi è diventato legge, lo vedremo dopo, no? Bene, allora la AIOM-AIRTUM, in questo lavoro importante che è incominciato nel 2011, diciamo che noi, si segna, abbiamo incominciato a introdurre la questione della, vediamo qua senza cercare nessuno, nel 2015. Nel 2015 abbiamo incominciato a misurare per la prima volta, a contare il numero dei prevalenti e siamo andati avanti sia con la prevalenza, vedete, ma con la guarigione, diciamo, mentre la prevalenza abbiamo cominciato a stimarla già 13 anni fa, 14 anni fa. Abbiamo avuto il coraggio di introdurre questa parola di guarigione, nonostante fosse introdotta, fosse usata veramente poco, e ancora oggi, nonostante la legge non è accettata da tutti,
ma la definizione è quella che vi ho dato, abbiamo incominciato a produrre dei numeri nel 2015, quindi insomma, e vedremo poi che frutti ha dato la prevalenza. Vedete, siamo partiti da 2.250.000 persone stimate nel 2011 per arrivare a 3.600.000 l'altro anno, quindi una bella proporzione di popolazione, no? Ora si arriva alla prevalenza partendo dall'incidenza e dalla sopravvivenza, ovviamente, no? Quindi questi sono i sottoinsiemi di quelli degli incidenti che sono poi sopravvissuti, no? Vedete, oggi noi stimiamo che ci siano totalmente in Italia 3.670.000 persone viventi. Questo vuol dire che rispetto all'altro anno l'aumento è all'incirca sempre intorno all'1,2-1,3% del numero totale, parliamo di numeri, no? E soprattutto siamo ormai al 6,2% della popolazione italiana residente, quindi 58, quasi 59 milioni che siamo adesso, quindi circa il 2% in meno di quello che eravamo 4-5 anni fa, ma vedete sono 2 milioni di donne e 1.600.000 uomini, ma soprattutto notate che stiamo parlando di due tumori, stiamo parlando di una mammella, che è il tumore che è stato diagnosticato nel 45% nelle donne che sono vive oggi dopo una diagnosi di tumore, di malattia oncologica, e della prostata. Allora ecco, il concetto che noi applicheremo ancora di più al concetto di guarigione è questo: mammella, prostata, colon retto. Alcuni grandi gruppi oncologici, no, che fanno la differenza sulla nostra gestione. Sarò breve, vedete qua in questa diapositiva che trovate ovviamente nella pagina poi del numero del cancro, quali sono quell'impatto. Non vi ho già detto il tumore della mammella, 45% donne prevalenti, colon retto, tiroide. Perché il polmone, nonostante sia, diciamo, molto importante, è poco rappresentato? Perché è una bassa, ancora bassa, molto migliore di anni fa, ma ancora non altissima sopravvivenza, no? E questo vale anche per gli uomini, ovviamente. Quindi qual è l'utilità di questo? L'utilità è la programmazione. Questa ha implicazioni enormi in sanità pubblica. Come gestiamo tutti i prevalenti con le liste di attesa? Questo, il nostro lavoro qua, no, con IOM è stato anche quello di dare una mano alla programmazione, non solo alla ricerca, ovviamente, no? Ci viene sempre più spesso chiesto sulla prevalenza, nei distretti, nelle reti oncologiche hanno bisogno di sapere quali sono le patologie, qual è l'età, perché all'età c'è la comorbidità, ovviamente, no? E se vediamo quello che è successo, anche quanto tempo è passato dalla diagnosi, e la prevalenza in base agli anni trascorsi dalla diagnosi è l'anticamera ovviamente della guarigione, perché quando abbiamo il 24% di tutti i prevalenti che sono vivi da più di 15 anni, insomma, mi sembra una bella sfida, una bella vittoria, no? Dire che un quarto di tutti i prevalenti sono vivi da 15 anni. Questo è un successo di tutto, dalla prevalenza, guardavo te, ma la prevalenza meglio guardo me, alle terapie, a tutto il sistema. Sostanzialmente il sistema nel suo complesso ci ha portato a questo risultato. Noi non è che sappiamo benissimo che non è abbastanza, ma sappiamo anche che in realtà il sistema ha funzionato bene. E in questa curva della guarigione, ricordatevi la definizione che vi ho dato, vedete, oggi noi pensiamo che dei 3.660.000 persone viventi dopo diagnosi, di queste persone il 39% degli uomini e il 52% delle donne avrà la stessa attesa di vita di chi non ha avuto questa diagnosi, e questo vale anche per i 390-370.000 persone con nuove diagnosi. Quindi ora il professor Locatelli dice, tutti gli intervenuti ci hanno ricordato l'importanza della ricerca, ma la ricerca finora ha prodotto questo, perché questo è il frutto di tutta la ricerca, no? Un grande, diciamo, orgoglio. Ora, diciamo oggi la stima di oggi qual è? Che abbiamo nella prevalenza più di 3.660.000 viventi, vedete un numero che ha un intero di confidenza, non lo mettiamo ma ce l'ha, di cui il 39% degli uomini e il 52% delle donne sono destinati a guarire, cioè a vivere un altro tipo di vita ovviamente, ma con la stessa durata di chi non ha avuto quella diagnosi, no? Ora, la ricerca che cura, la ricerca che è alla base delle nostre conoscenze. La ricerca della guarigione è anche questa. Questa diapositiva è tratta da un articolo pubblicato nell'ottobre del 2023. È importante perché su International Journal of Cancer tutti i registri tumori italiani, quindi il gruppo AIRTUM, ci fa vedere come
l'importanza della, diciamo, l'età alla diagnosi, come a tutti gli stadi, quali sono le probabilità di guarigione. Cioè, è evidente che qua emerge molto chiaramente che avere lo stadio 1 con una mammella in tutte le età vuol dire avere il 99% di guariti. Devo parlare il microfono. Io non riesco a stare fermo, sono mediterraneo, come faccio a stare? Sto fermo. Ricomincio. No, quindi io quello che voi possiate vedere, perché è chiaro che io sono molto eccitato nel far vedere che lo stadio 1 della mammella, a qualunque età, al 99% guarisce. Ma questo è cruciale, cioè, e questo vale per il colon retto, ma come è cruciale capire che uno stadio quarto al 36%, e questo vale per tutta l'età. Ora, dove sta la differenza tra il primo e il quarto stadio? No, rimango qua, faccio il bravo, grazie. E sta nello screening, sta nella nostra capacità del sistema di fare le diagnosi precoce. Questo vale anche per il tumore del colon retto, 65% di guariti, 92% stadio 1, 71% 2 e 35% 3 4. Ecco qua sta il punto della guarigione, in chi ci dice no, ma voi, e qui sono gli stadi, è l'eterogeneità, no, della malattia neoplastica. Ora, quella pubblicazione del ottobre 2023 è poi finita in appendice alla legge sul diritto all'oblio oncologico, che è stata fatta nell'aprile, mi sembra, dello stesso anno, ed è diventata questa tabella. Allora, ecco la relazione tra ricerca in oncologia e implicazioni. È un caso rarissimo, non perché siamo stati bravi, ma perché per la prima volta in questo contesto è stata subito usata. Come vedete, lo stadio 1 del colon retto e della mammella, l'oblio oncologico è garantito dopo un anno, perché ha il 92% di survival, no? Io penso che queste ci insegnano due nuove parole, che sono guarigione e oblio, e ci dimostrano, diciamo, in modo molto robusto, che la ricerca fatta bene, ma la ricerca di team, la ricerca di gruppo, paga per tutti, individui e società. E vi ringrazio. Grazie davvero. Diego, per questa introduzione, e sottolineare che appunto quando hai detto sono davvero eccitato, devo dire che abbiamo fatto decine e decine di riunioni per confrontarsi sui dati, poi l'impaginazione, il confronto, lavoro molto complesso, e che anche questo entusiasmo contagioso per poter presentare questi dati è un elemento importante che ovviamente non deve farci dimenticare però le molte criticità. Andiamo avanti, un tema particolarmente importante, e ovviamente qua ringraziamo l'ISS per il consueto contributo determinante, è quello sui fattori di rischio comportamentali in Italia, i dati dai sistemi di sorveglianza Passi e Passi d'Argento. Anche qui una cara amica, Maria Masocco. Prego Maria. Grazie ancora per questa opportunità e per la bella collaborazione che portiamo avanti su questo volume ormai da qualche anno. Allora, a me il compito di parlare dei fattori di rischio comportamentali tanto chiamati in causa fino a questo momento. Provo un attimo il puntatore. Ok, non vi ricordo che cosa sono i sistemi di sorveglianza passi, mi piace soltanto ricordare che comunque si tratta di sistemi di sorveglianza che si basano su indagini campionali. Il campione è un campione metodologicamente solido, anche di grandi dimensioni. I dati che presentiamo qui in questo volume sono aggiornati al 2023, si basano su un campione del biennio 22-23 di oltre 63.000 individui adulti e oltre 530.000 invece se andiamo a guardare le serie storiche, e 30.000 over 65 da Passi d'Argento. Insomma, questa è la fotografia d'oggi dei fattori di rischio chiamati in causa e correlati all'insorgenza di tumori: fumo, sedentarietà, eccesso ponderale, lo scarso consumo di frutta e verdura e alcol. Questa è una panoramica sull'Italia, dove vediamo appunto che circa il 24% insomma, della popolazione adulta è un fumatore, ma il 17% lo è stato, è un ex fumatore, e una persona su 4 è un forte fumatore, un fumatore cioè che abitualmente consuma oltre un pacchetto di sigarette al giorno. Tra gli ultra 65 anni questi dati ovviamente si modificano, quindi cala il numero di fumatori, per ovvi motivi aumenta la proporzione di ex fumatori. Sedentari riguarda quasi la metà della popolazione che non raggiunge i livelli raccomandati dall'OMS, il 28% è completamente sedentario, quindi non fa alcuna attività fisica né ha uno sforzo durante
un'attività lavorativa che richiede qualche sforzo. L'eccesso ponderale riguarda circa il 40% della popolazione e il 10% obeso. Lo scarso consumo di frutta e verdura, anche qui è un record negativo. Il 5 a day, cioè le famose 5 porzioni di frutta e verdura al giorno non vengono praticamente raggiunte, perché soltanto 7 intervistati su 10 tra adulti e anziani dichiarano di raggiungere queste quantità, e l'alcol riguarda una persona, il consumo di alcol a maggior rischio riguarda il 18% di adulti e anziani. L'alcol, questo indicatore, è un indicatore composito, quindi diciamo che dà conto di diverse modalità del bere, del binge drinking e del bere fuori pasto, cioè diverse modalità del bere sia per quantità che per modalità. Le componenti più importanti sono il binge e il fuori pasto. Qui certamente questa pletea è tutto noto, ma vedere accanto ad ognuno dei fattori di rischio quelli che sono i tumori delle neoplasie chiamate in causa è davvero, insomma, impressionante. Quindi il fumo, non solo il polmone, ma i tumori del cavo orale, ma anche esofago, pancreas, colon, mammelle, ovaie. Per i tumori alcol correlati parliamo ovviamente di fegato, esofago, cavità orale, faringe, laringe, ma anche mammella nelle donne, così come è dimostrato che l'attività fisica riduce comunque il rischio oncologico complessivo, soprattutto di tumori del colon, retto e mammella tra le donne in menopausa, per esempio. È stato dimostrato che a parità di esposizione al fumo o all'eccesso ponderale è protettiva per una serie di altri tumori, e così come ci sono appunto i tumori correlati al sovrappeso, obesità, che riguardano appunto esofago, fegato, pancreas, endomedio e rene e così via. Insomma, questa dunque è la fotografia ad oggi, ma come ci siamo arrivati? Io spero che si intuisca come ci siamo arrivati, e qui possiamo, diciamo, analizzare sia l'evoluzione temporale sia la geografia di ciascuno di questi fenomeni. Quindi qua vediamo il fumo ed è, diciamo, la prima buona notizia, forse l'unica e neanche priva di ombre, visto che però questi dati vanno letti in qualche modo, come diceva il dottor Perrone, alla luce poi di quelli che sono invece i consumi anche degli altri prodotti di tabacco. Allora, c'è una riduzione di circa 6 punti percentuali dal 2008 al 2023, sono più esposti gli uomini, i giovani, il centro-sud e le persone con uno svantaggio sociale. Questi sono i 4 grafici che stratificano appunto per genere, età, residenza e difficoltà economiche, scelto come proxy di determinante sociale, e ci fa vedere non solo l'evoluzione ma anche quali sono i gruppi più esposti. A destra la geografia che insomma coinvolge in modo particolare le regioni colorate in rosso, sono regioni che hanno valori peggiori del dato medio nazionale, e coinvolge quindi le regioni del centro e del sud. Questa è, diciamo, era l'unica forse buona notizia, perché tutto il resto o rimane stabile. Qua vediamo l'alcol a maggior rischio negli adulti, che rimane in 16 anni di osservazione intorno a valori poco inferiori al 20%, coinvolge gli uomini, i giovani e giovanissimi. Vedete che gap importante c'è tra la curva blu dei giovani e la curva rossa dei meno giovani, no? Quindi i giovani che riescono ad arrivare a prevalenze addirittura che intorno al 35%, quindi quasi appunto il doppio del dato medio nazionale, o 3 volte tanto quello che consuma la persona più matura di età. Questo è l'unico fattore di rischio che in qualche modo è appannaggio invece del nord, del nord-est, per le chiare ragioni legate alla cultura del bere, e delle persone con meno difficoltà economiche. Ecco, questa è l'unica eccezione nel panorama dei fattori di rischio comportamentali. È vero pure che questo è un indicatore, come dicevamo, composito, che dà la quota cumulativa di persone che fanno un consumo di alcol o per diciamo consumo in quantità o per modalità diverso, e ognuno di questi indicatori, cioè il binge drink, il fuori pasto, il consumo abituale elevato, in realtà
e disegna profili di consumatori molto diversi. Quindi se il binge drink e il fuoripasto sono prerogativa dei più giovani e delle persone senza difficoltà economica, il consumo abituale elevato in realtà ancora una volta disegna un gradiente sociale a sfavore delle persone socialmente più svantaggiate. Interessante quello che si nota in questo grafico, questo incremento recente comunque delle donne, quindi il gap tra uomini e donne si riduce, ma per un aumento, una tendenza all'aumento nelle donne. La sedentarietà, brutta notizia, aumenta ovunque, sono più coinvolte le donne, le persone meno giovani, ancora una volta le regioni del sud si colorano di rosso e ancora una volta c'è un grande gradiente sociale nella sedentarietà. Vedete quanto, che peraltro gradiente che peraltro si amplia nel tempo, no? Quindi aumenta questa distanza tra il nord e il sud, aumenta la distanza tra i più e i meno ambienti. L'obesità è francamente stabile nel tempo intorno al 10%, non ci sono molte differenze tra uomini e donne, coinvolge ovviamente di più le persone andando avanti con l'età. In termini di ripartizione c'è una tendenza all'aumento delle regioni del nord che vanno avvicinandosi a quello che si osservava e si è osservato in 15 anni come prevalenza di obesità nel meridione. Quindi in realtà questo, diciamo, gap si colma, ma perché c'è una tendenza all'aumento dell'obesità nelle regioni del nord. Lo svantaggio sociale è ancora una volta molto importante. Concludo con il consumo di frutta e verdura, anche qui nessuna buona notizia, è francamente stabile. Qui leggiamo il consumo delle 3 porzioni anziché del 5 a day sui grafici diciamo dei trend temporali, perché il 5 a day proprio non si muove minimamente. E diciamo sono più esposti per scarso consumo di frutta e verdura gli uomini, i più giovani ne consumano di meno, ancora una volta le regioni del sud e lo svantaggio sociale. Ora dunque una costante che leggiamo è certamente questo gradiente il gradiente sociale, il gradiente geografico a sfavore delle regioni meridionali e lo svantaggio sociale sono una costante che leggiamo in tutti questi comportamenti, ad eccezione dell'alcol, ma ad eccezione di alcuni consumi di alcol come il binge drinking e il prevalentemente fuoripasto. Ma qui apro una parentesi: se queste sono le costanti dei fattori di rischio, in realtà sono le costanti anche della partecipazione allo screening. Qui vediamo sulla sinistra la cartina della coperture totali per regioni di residenza, un esempio sullo screening mammografico. Vediamo ancora una volta che le regioni del sud si colorano di rosso proprio perché hanno delle quote significativamente più basse di partecipazione allo screening mammografico rispetto al resto del paese, ma lo leggiamo nel grafico di destra, le coperture per sottogruppi della popolazione ancora identificano tra le straniera le persone che fanno meno prevenzione, cioè partecipano di meno allo screening mammografico, che sia diciamo sul programma organizzato o che sia opportunistico. E quindi alla luce di questi dati, se vogliamo tornare ai nostri fattori di rischio, non possiamo aspettarci che la prevalenza delle persone che fondamentalmente resta fuori dalla diagnosi precoce la prevalenza, volevo dire, dei fattori di rischio delle persone che restano fuori dalla diagnosi precoce è maggiore del resto. In questi 3 grafici, per i 3 screening mammografico, cervicale e colorettale, sono riportate le prevalenze di fumo, alcol, eccesso ponderale, sedentarietà e frutta e verdura nelle 2 popolazioni, di chi fa lo screening secondo le linee guida e di chi invece non vi partecipa o lo ha fatto in tempi oltre i tempi raccomandati. Quindi sostanzialmente al minor ricorso al test di screening per la diagnosi precoce si aggiunge anche una maggiore esposizione ai fattori di rischio, quindi restano fuori dalla prevenzione le persone che in qualche modo hanno peraltro anche un rischio maggiore a causa degli stili di vita. Quindi in sostanza, per concludere, ahimè nessun miglioramento reale se non nel fumo di sigaretta, che però va letto alla luce dei dati sui consumi dei nuovi prodotti del tabacco.
Le differenze di genere ci sono a sfavore degli uomini e non si colmano, e lì dove si avvicinano è perché c'è un peggioramento tra le donne, come con l'alcol e con il fumo abbiamo visto anche storicamente. Il gradiente geografico a sfavore delle regioni del sud si conferma in tutti i campi, ad eccezione ancora una volta forse dell'alcol, di alcune tipologie di consumo alcolico. E quando si riduce perché peggiora nelle altre aree del paese. Le differenze sociali negli stili di vita non si colmano, anzi abbiamo visto si amplificano, per esempio per obesità e sedentarietà. Le disuguaglianze sociali nella prevenzione sono significativi e i determinanti sociali si associano ai fattori di rischio e si concentrano spesso sugli stessi individui, quindi aumentando l'esposizione al rischio di malattia, la difficoltà di accesso alla prevenzione attraverso la diagnosi precoce e la vulnerabilità, come sappiamo, agli esiti peggiori della malattia. Quindi concludo ringraziando ovviamente sempre tutta la rete a cui diciamo Rete Passi e Passi d'Argento, il gruppo di lavoro dell'istituto, ovviamente il gruppo tecnico. Grazie. Assoluta necessità di continuare nell'opera di prevenzione e sensibilizzazione con campagne sui corretti stili di vita. C'è un piccolo cambiamento al programma e davvero con piacere la parola a Lucia Castellano, che è collegata. Lucia Castellano è la provveditrice regionale dell'amministrazione penitenziaria della Campania, e quest'anno un intero capitolo dei volumi dedicato proprio a questo tema ed è firmato da Lucia. Lucia, a te la parola. Grazie mille, mi sentite bene? Sì, perfettamente. Buongiorno a tutti, io vi devo ringraziare di cuore, davvero non sono parole formali, perché non sapete quanto è importante per il nostro mondo entrare in contatto col vostro, per le ragioni che brevemente, cercando di essere più sintetica possibile, andrò a illustrare rispetto appunto alla tutela di una particolare fascia della popolazione, che è la popolazione non libera, detenuta. Sono in Italia circa 65.000 i detenuti, i cittadini detenuti privati delle libertà, detenuti negli istituti penitenziari, di cui circa 7.800 in Campania sotto la mia diretta responsabilità. Si tratta di una fascia di popolazione, e qui devo fare una piccola premessa, la cui tutela della salute è oltremodo difficile per una pluralità di fattori che cercherò brevemente di illustrare. Prima di tutto, non so se voi sapete che nel 2008 c'è stata un'importantissima riforma, cioè la sanità penitenziaria è passata al servizio sanitario, è passata quindi alle ASL e non è più appannaggio dell'amministrazione della giustizia. Fino al 2008 è stato così, e naturalmente noi abbiamo salutato come una grandissima vittoria questa riforma, perché equipara appunto la tutela della salute del cittadino detenuto a quella del cittadino libero, quindi come l'EA, come tutti i diritti del cittadino libero sono identici a quelli del cittadino detenuto sulla carta. Quindi in questo momento, dal 2008 in poi, ci sono queste due istituzioni importanti che a pari titolo all'interno degli istituti si occupano di salute del detenuto, con una ripartizione di compiti molto precisa, cioè tutto quello che è tutela della salute, quindi prevenzione, diagnostica, cura, decisione dei percorsi, è di appannaggio della sanità, delle ASL. Quello che è naturalmente sicurezza del detenuto e soprattutto controllo, in termini naturalmente non polizieschi, ma monitoraggio degli adempimenti da parte dell'ASL, è invece compito nostro. Dirlo così è molto semplice, in realtà ci sono delle grandissime interferenze. Prima di tutto potete immaginare quanto sia, come dire, ricattabile, uso un termine forte, la sanità penitenziaria rispetto per esempio alle dichiarazioni di incompatibilità col regime penitenziario, a tutto quello che è diciamo che sono strumenti
doverosi, che sono però spesso utilizzati dai detenuti per guadagnare più presto la libertà, soprattutto da alcune categorie di detenuti. E pensate a quanto sia complesso il rapporto con il detenuto in un posto che è il carcere, che è di per sé ammalante. Quindi noi stiamo chiedendo la tutela di cittadini in un posto che ammala. È come andare a chiedere di guarire la malaria in un posto dove ci sono gli stagni che la producono, scusatemi la metafora volgare. E questo è un punto importante, soprattutto rispetto al problema della salute mentale e della psichiatria penitenziaria, perché noi tendiamo, purtroppo con un'abitudine culturale nostra, a psichiatrizzare, cioè a tradurre ogni diciamo pur legittimo momento di sfogo, di incongruenza rispetto a regimi molto pesanti, tendiamo a chiedere alla sanità una cura di tipo psicologico, psichiatrico e quindi un approccio farmacologico spesso ancora più dannoso per il paziente. Quindi questa è un po' la situazione. Ci sono queste due istituzioni che si occupano di cittadini detenuti e che lo fanno non sempre così, in maniera così, come dire, innanzitutto in maniera con un rapporto fra loro, diciamo, fluido e collaborativo, ma con un approccio più che altro difensivo. Pensiamo per esempio soltanto alle decisioni sull'invio in ospedale per una patologia urgente di un detenuto, quanto può essere da un lato difensivo l'approccio per cui lo mando in ospedale anche se c'ha il mal di testa per togliermi la responsabilità, dall'altro quanto possa essere strumentale per il detenuto. Quindi è davvero un mondo molto difficile, ed è un mondo molto difficile soprattutto per gli aspetti della prevenzione. E vengo poi alla nostra materia. Allora oggi parliamo di cancro e carcere in un posto dove, ho sentito l'intervento che mi ha preceduto, dove il fumo non solo non è vietato, ma è diciamo accettato, perché è uno dei modi per sopportare l'insopportabilità del carcere, dove le condizioni detentive, c'è un libro bellissimo di Daniele Gonin, un po' risalente nel tempo, che parla proprio del corpo incarcerato, quindi della carcerazione stessa come foriera di malattie anche fisiche, non soltanto della psiche e dell'anima. E quindi è l'aspetto della prevenzione in un posto così costretto, così malsano e così sedentario ovviamente, è molto complicato. E poi da qui a qui aggiungo un altro tema importante che rende difficile l'aspetto della prevenzione, che è la bassa scolarità e la bassa recettività della popolazione detenuta e anche la bassa coscienza dei propri diritti. Pensate che io nel mio nel capitolo di questo libro, vi ringrazio molto di avermi ospitato, davvero per me è stato molto importante, cito una sperimentazione dell'Università Luigi Vanvitelli del 2022 per testare il livello di conoscenza del rischio di papillomavirus nelle donne detenute. Sono state intervistate donne detenute in 4 penitenziari del paese e i risultati sono che il 41% delle intervistate riconosceva il virus come trasmissibile sessualmente, il 36% lo identificava semplicemente come cancro dell'utero e il 16% addirittura riteneva che si trattasse di cancro alla bocca. E quindi qua capiamo anche che azione di prevenzione, che capillare presa in carico ci voglia anche dell'utenza, ed è questo che oggi manca, e questa è una delle ragioni per cui sono felice di stare qui oggi con voi a parlarne, perché manca questo approccio
alla prevenzione conoscitivo, in cui appunto si dice al detenuto o alla detenuta: guarda che tu hai diritto, perché è previsto come LEA, a fare queste azioni di prevenzione. E quindi la campagna di prevenzione oncologica dovrebbe essere naturalmente di competenza della ASL, e a noi dell'amministrazione penitenziaria il compito e la responsabilità di verificare che siano realizzate. Noi abbiamo in mente in Campania una campagna di prevenzione a tappeto, che non è stata fatta ancora, che veramente fa un po' tremare le vene ai polsi. Pensate a una donna condannata a 10 anni che per 10 anni non fa una mammografia di prevenzione, e queste sono cose che diciamo chiamano una responsabilità enorme, non solo le ASL ma anche l'amministrazione penitenziaria, che dovrebbe e quindi la campagna di prevenzione dovrebbe partire in Campania, e credo che in altre regioni anche sta partendo, e quindi diciamo è tutto molto ancora, nonostante la riforma sia ormai abbia ormai 15 anni, è tanto l'insufficienza di strumenti quanto la scarsa attitudine alla collaborazione istituzionale. Io questo lo devo dire, è un po' la crisi di entrambi il sistema. Noi siamo un sistema in crisi, e anche la sanità un po', almeno in Campania lo è, rendono ancora lontana la prospettiva di una tutela collegiale sinergica della salute del detenuto. Pensate per esempio a come sarebbe importante se in carcere ci fosse una carta dei servizi di ciascuna ASL con tutti i diritti del detenuto, che cosa può fare, quali sono gli screening di prevenzione delle varie malattie e quali poi sono i sistemi e i percorsi di cura, e cosa offre la ASL. Ecco, questo potrebbe essere un'altra forma importante di tutela preventiva della salute dei detenuti, mentre noi ci occupiamo sempre delle emergenze. Però questa di stamattina è la concretizzazione di un'interlocuzione felice, di cui io sono molto contenta e speranzosa, quindi spero di non aver rubato molto tempo, e vi ringrazio davvero. Sono pronta a qualunque tipo e forma di collaborazione per la tutela dei nostri cittadini detenuti. Grazie mille. Grazie davvero Lucia per questo intervento. Mi fa molto piacere, devo dire che come IOM stiamo studiando, proprio in collaborazione con la dottoressa Castellano, un progetto che presenteremo importante, proprio perché è importante andare a raggiungere e fare prevenzione anche in questa fascia di popolazione. Quindi senz'altro Lucia, torneremo da te con un progetto ben preciso. Andiamo avanti. L'altra cara amica Paola Mantellini dell'Osservatorio Nazionale Screening. Paola, ci sei? Sono qui, mi vedete? No, ci sentiamo, eccola qua. Ciao Paola, lei ci parlerà appunto di screening oncologico. Voi sapete che l'Osservatorio Nazionale Screening è parte integrante dei volumi dei numeri del cancro 2024. Prego Paola. Ok, vediamo se riesco a condividere la mia presentazione, se mi dite se la vedete, vi sono grata. Sì, la vediamo. Provo a metterla in formato presentazione, vediamo se ci va. Dimmi Mauro, se la vedi a schermo intero. Sì, perfetta, vai. Allora, innanzitutto grazie, sono molto dispiaciuta di non essere con voi in quella bellissima sala, ma sono con voi ovviamente con il mio pensiero e il mio cuore. Io vi ringrazio per tutto quello che IOM fa e per questa grande collaborazione che viviamo però nel tempo noi, no? Questo è l'epilogo di un percorso che facciamo durante tutto l'anno. Mi permetto prima di fare la mia presentazione, di rivolgermi alla dottoressa Castellano, nel senso che nel Piano Nazionale della Prevenzione 2020-2025 sono state previste delle specifiche azioni che vengono chiamate equity oriented, e relativamente agli screening oncologici la maggior parte delle regioni italiane ha previsto interventi di screening e sensibilizzazione nelle carceri, per cui volentieri, se voi state preparando questa iniziativa con noi come Osservatorio Nazionale Screening, ci siamo anche per fare un update delle attività che stiamo svolgendo. Allora, scorrono, le vedete? Questa è la mia disclosure, scorrono le slide.
Mi sentite? Sì, sì, vai, vai. Ok, perfetto. Allora, io ritorno sempre sui dati, volevo sottolineare che la dottoressa Masocco vi ha fatto vedere i dati di Pasti. I dati di osservatorio sono diversi nella rilevazione rispetto ai dati di Pasti. I dati di Pasti è un'indagine campionaria, quindi vengono intervistate delle persone, dei cittadini, e gli viene chiesto se hanno fatto un test di screening nell'intervallo raccomandato. Noi invece facciamo una valutazione puntuale sulle persone che hanno aderito all'invito allo screening e hanno partecipato anno per anno. Quello che vi farò vedere oggi è che è presente nel volume è l'estensione effettiva, cioè la copertura da invito in un arco temporale che va dal 2018 al 2023, ma in realtà ci soffermeremo sostanzialmente sul 2023, e poi l'indicatore NSG di copertura, che è la copertura da esami, sempre relativa allo stesso periodo, ma in particolare sul 2023. Quindi da una parte vi farò vedere quella che è la proporzione di persone che sono state invitate sul totale degli aventi diritto, quindi la capacità di offerta del servizio, dall'altra vi faccio vedere la copertura di esami che tiene conto sia della capacità di offerta del servizio che della propensione dei cittadini a partecipare. Allora, questo primo dato che vi mostro è il dato relativo alla copertura da invito allo screening mammografico nella fascia 50-69 anni. E se ci soffermiamo sul 2023, io non so se vedete il cursore, comunque abbiamo un dato di estensione complessiva per l'Italia del 94% e registriamo come di consueto una differenza geografica che però, se guardate rispetto al 2020, è una differenza geografica che si è andata riducendo, cioè pian pianino le regioni del sud, ancorché a valori non ottimali di estensione, però stanno rosicchiando spazio e si stanno avvicinando a quelle del nord. Quindi sostanzialmente e comunque siamo in progressione rispetto all'anno precedente, in miglioramento. Se guardiamo la copertura dello screening da esami, no? Quindi quante persone hanno fatto l'esame sul totale di quelle che ne avevano diritto, e anche qui vediamo che il dato italiano è del 49% nel 2023, in miglioramento di circa 6 punti percentuali rispetto al 2022 complessivamente. Il gradiente nord-sud si mantiene, abbiamo delle buone performance al nord, accettabili al centro, al sud siamo al 31, ma se vedete la barrettina verde negli anni dal 2020 dimostra che le regioni del sud stanno migliorando le proprie performance. Per quanto riguarda invece lo screening colorettale, nel 2023 complessivamente abbiamo avuto un'estensione del 94%, quindi un ottimo valore. Anche qui c'è un gradiente nord-sud, dove però vedete che chi performa meglio è sostanzialmente il centro, in termini di inviti spediti alla popolazione che ne aveva diritto. Anche nel caso dello screening corretto si nota un progressivo incremento sia complessivo dell'Italia, ma delle regioni del sud. Per l'indicatore di copertura, cioè quante persone hanno fatto il test per la ricerca del sangue occulto fecale sugli aventi diritto, vediamo che c'è un miglioramento di circa 4-5 punti percentuali rispetto al 2022, qui siamo al 32, qui siamo circa al 27-28%, migliore il dato al nord, decisamente non soddisfacente al sud, ma comunque in miglioramento. Devo dire che questo è lo screening che soffre di più diciamo in termini di performance. E quindi l'estensione effettiva dello screening cervicale, in questo caso qui siamo a un dato storico per quanto mi riguarda, nel senso che Mauro, ti sento parlare, non so se ti rivolgi a me. Comunque, se hai da dirmi qualcosa, volentieri. Un dato storico. Un dato storico, perché vedete che anche le regioni del sud sono riuscite a invitare addirittura più della popolazione bersaglio per quell'anno. Quindi veramente un dato storico del quale dobbiamo essere contenti. Dobbiamo sperare che però questo dato si confermi e si mantenga nel tempo. Per quanto riguarda la copertura,
è ovviamente in miglioramento al nord, in miglioramento al nord e questo è giusto ricordare che che c'è la regione Lombardia che recentemente, che prima non faceva screening cervicale ma che adesso lo fa e che quindi con il test primario con l'HPV, quindi insomma sicuramente un miglioramento al nord, ma anche di nuovo si conferma al sud. Vediamo che la copertura, probabilmente molto è l'effetto di questo aumento degli inviti, insomma sostanzialmente e complessivamente in Italia siamo in aumento di circa 6 punti percentuali rispetto al 2022. Quindi insomma un 2023 che ci riempie di gioia, nel senso che se confrontiamo gli inviti che ci sono stati nel 2023 rispetto al 2022, siamo in aumento importante sia sul colon retto che sulla cervice, ma anche sulla mammella. Ci avviciniamo sempre di più a quello che è l'obiettivo europeo che dice che nel 2025 deve essere garantita l'offerta di screening ad almeno il 90% dei cittadini europei. Ma non è che, ora non so dirvi se realmente nel 2025 ci riusciremo, comunque siamo molto vicini e vi assicuro che a livello europeo non è che è tutto rose e fiori, però è chiaro che noi questo risultato lo dobbiamo raggiungere e più che altro lo dobbiamo mantenere, il che significa che il nord e il centro non possono arretrare, ma che le regioni del sud devono avanzare ulteriormente. Voglio dare uno sguardo al futuro, sto per concludere, ricordandomi che c'è questa importante azione congiunta della Commissione europea che si chiama EU Can Screen, che è finanziata con 31 milioni di euro dalla Comunità Europea più altri 8-9 che sono di diretto cofinanziamento da parte degli Stati membri e che ha come obiettivo quello di ridurre il carico di malattia oncologica in Europa attraverso programmi di screening del cancro efficaci. Una grandissima altra parola, sostenibili, c'è un serio problema di sostenibilità. Vorrei ricordare che Diego Serraino ha fatto vedere quello studio dove si valutavano le morti evitabili e diciamo a carico di chi era maggiormente in carico l'evitabilità delle morti e si è visto chiaramente che il ruolo della prevenzione è molto importante, ma vi assicuro che per come sono le cose ora, per come si stanno sviluppando gli ambiti di screening, dobbiamo lavorare moltissimo per ottimizzare i percorsi in una logica di sostenibilità. Sostenibilità e al contempo riduzione delle disuguaglianze, questo per riallacciarmi a tutte le considerazioni giustissime che ha fatto la dottoressa Masocco. In questa joint action si affronterà il problema, la questione dell'implementazione, del migliorare ulteriormente i programmi di screening per cancro della mammella, del colon retto e del colon dell'utero, ma c'è una visione aperta, si faranno studi di fattibilità per quanto riguarda lo screening del cancro del polmone, della prostata e dello stomaco. La joint action è costituita da 11 progetti. Voglio ricordare che l'Italia è il coordinatore del progetto numero 9, che è quello sull'approccio di screening stratificato sul rischio, che ha proprio come obiettivo quello di ottimizzare i percorsi ragionando in una logica, diciamo così, di stratificazione in cui si cercheranno di adottare tecnologie e intervalli più intensivi nei confronti di chi ha un maggior rischio di sviluppare un tumore e invece nei confronti di chi ha un rischio basso si adotteranno, si applicheranno modalità meno intensive, intervalli più rarefatti, quindi si cercherà di dare a chi ha diritto quello di cui ha bisogno, sia che sia alto rischio sia che sia a basso rischio. Io ho finito e colgo l'occasione per augurare a tutti delle serene buone feste. Grazie davvero Paola anche per avere definito questo impegno e il ruolo dell'Italia come coordinatore. Importante anche, sono confortanti i dati soprattutto della risalita del sud, molto resta ancora da fare, anche qui vince il gioco di squadra e quindi la collaborazione fra IOM e Osservatorio Nazionale Screening è davvero fondamentale. Andiamo avanti, siamo perfettamente nei tempi. Da un'amica Paola Manterina a un altro caro amico Federico Spandonaro che ci parlerà delle prospettive dello screening per il carcinoma polmonare. Prego Federico. Buongiorno, anch'io ringrazio, sono particolarmente contento e onorato di poter
portare questo piccolo contributo. Ringrazio il dottor Perrone. Quello che vi porto è una piccola sintesi di un lavoro di ricerca fatto con un gruppo che, come vedete, comprende Giulia Veronesi, Roberto Ferrari, Anna Gianarelli, Paolo Graziano e Barbara Polisten, oltre me. Abbiamo sostanzialmente costruito un modello economico, quindi un modello costo efficacia e costo utilità sullo screening al polmone. È un tema noto, un tema molto già, come dire, avanzato. In letteratura ci sono molti studi che dimostrano la costo efficacia dello screening al polmone, anche se con un punto interrogativo su quale sia il livello di costo efficacia. Quindi qualche studio sostiene che sia costo efficace con una willingness to pay, quindi con una volontà a pagare piuttosto bassa, altri studi invece la considerano molto più alta. Vorrei però dirvi perché abbiamo provato a fare questo modello. Tra l'altro Giulia Veronesi aveva già pubblicato con altri colleghi un modello qualche anno fa. Credo che la ragione fondamentale per cui ci siamo riproposti di riaffrontare il tema è che pensiamo che queste modellizzazioni devono diventare davvero un supporto alle politiche sanitarie. Si dice sempre che questo tipo di studi servono per prendere decisioni, dopodiché si fa uno studio, si pubblica, perché questo è, poi dopodiché li rimane, ma intanto il mondo cambia. Io credo che invece questi modelli debbano essere degli strumenti che ovviamente non prendono decisioni, ma aiutano a prendere decisioni seguendo quello che è l'evoluzione nella società, e ovviamente dipende dalle tecnologie. Già qualcuno prima di me mi ha preceduto dicendo molto di quello che oggi vediamo è l'effetto del fatto che abbiamo tecnologie sempre più performanti, abbiamo sempre più opportunità terapeutiche e quindi si aumenta l'efficacia dei nostri trattamenti. Ovviamente, per esempio, diventa molto più favorevole fare uno screening. Ovviamente cambiano le caratteristiche socio-economiche della popolazione, ovviamente cambia anche l'organizzazione dei servizi. Quindi abbiamo pensato che fosse arrivato il momento di ricostruire un nuovo modello e vedere che cosa succedeva. L'altro obiettivo assolutamente non secondario è quello ovviamente di stressare il valore della prevenzione. Sappiamo tutti che le risorse per il servizio sanitario nazionale sono poche e ovviamente oggi investire in prevenzione è davvero una delle poche come dire, speranze che abbiamo di riuscire a tenere sempre in piedi il sistema in maniera sostenibile. Velocissimamente, poi il contributo ovviamente è nel volume. Il contributo completo è in submission, quindi insomma spero presto sia pubblicato. Velocissimamente abbiamo costruito un modello che ha una caratteristica fondamentalmente di essere molto flessibile, cioè sostanzialmente abbiamo creato un modo per il quale mano a mano che arriveranno nuove opportunità terapeutiche, quindi nuove molecole, eccetera, possano essere inserite senza dover rifare da capo tutto il modello. Questo ci permette di non buttare a mare il lavoro ogni 2 anni. Ci siamo molto concentrati sull'organizzazione dello screening, parametrizzando varie opzioni possibili, ancorché poi in letteratura si sta andando verso una certa direzione, e principalmente volevamo capire quanto l'adesione allo screening, che è una delle variabili più difficili da stimare, in realtà bisogna fare delle assunzioni, incidesse sui risultati finali. La prospettiva è stata ovviamente sia quella del Servizio Sanitario Nazionale che quella della società. Abbiamo cercato di fare un modello a lunga gittata, quindi abbiamo praticamente un lifetime, nel senso che abbiamo simulato per 30 anni. Perché 30 anni? Perché se cominciamo a fare uno screening su una popolazione di over 50 anni, per esempio, ci vogliono 30 anni prima che finisce il primo pezzo e quindi si va a una sorta di come dire, situazione a regime. L'analisi è stata fatta sia in termini di costo efficacia che in termini di costo utilità, quindi con i quali, quindi con la vita e qualità di vita messi insieme, e abbiamo ovviamente confrontato scenario di screening e scenario di non screening. Un'altra caratteristica del modello, sempre perché è pensato per diventare uno strumento di uso, come dire, speriamo continuativo, e che fa insieme sia l'analisi economica, quindi l'analisi di efficienza, sia l'analisi di sostenibilità, quindi il cosiddetto budget impact, cioè se sostanzialmente, al di là del fatto che sia efficiente, possa essere sostenibile. Abbiamo considerato ovviamente i costi di impianto dello screening, i costi del personale, il costo di reclutamento dei pazienti, tutta la parte di costi sanitari, quindi dall'istologia, la stadiazione, il trattamento, eccetera, eccetera. Insisto, abbiamo cercato di parametrizzarlo in modo che mano a mano che cambieranno anche le pratiche cliniche, il modello possa essere facilmente adattato, e poi anche i costi
indiretti, non ultimi costi di trasporto del paziente, perdite di produttività e quant'altro. Quindi abbiamo cercato di fare un modello che contenesse tutto. I risultati sono questi, e sostanzialmente, come vedete, nei due, poi ovviamente questa è veramente una piccolissima sintesi dei risultati. Si fanno più o meno 40.000 diagnosi l'anno se l'orizzonte, come dire, se le cose vanno come abbiamo ipotizzato. Noi abbiamo ipotizzato nel caso base un tasso di adesione del 30%, che è abbastanza alto, ma e poi vi farò vedere che cosa succede se cambiamo gli argomenti. Abbiamo preso le indicazioni del Ministero, da un tavolo del lavoro del Ministero, quindi uno screening biennale per i forti fumatori, quindi popolazione a rischio dai 50 anni in poi, e come vedete abbiamo, questa è la cosa fondamentale, ovviamente una riduzione dei decessi, 1 milione di anni di vita in più nei 30 anni guadagnati, sfioriamo il 1 milione anche se lo correggiamo per la qualità di vita. I costi ovviamente aumentano perché c'è un costo di impianto, evidentemente aumenta ovviamente il costo per l'analisi istologica, per la stadiazione, per la chirurgia, perché troviamo pazienti in maniera più precoce, quindi evidentemente facciamo meno trattamenti farmacologici e più chirurgia. I costi per i farmaci invece nel lungo periodo finiscono per ridursi, questo perché evidentemente trattiamo i pazienti con molecole che costano meno se riusciamo a trattarli in maniera più precoce. C'è un grosso impatto anche sui costi indiretti che si riducono, e come vedete questo è un po' il risultato nuovo. Se con le nuove terapie rispetto ai modelli che erano stati fatti già 2 o 3 anni fa, addirittura in queste condizioni lo screening diventa dominante, cioè sostanzialmente non serve pensare che, come dire, ha una costo efficacia, addirittura fa aumentare le conseguenze in termini di salute facendo risparmiare un po' di soldi. Non sono tantissimi, ma comunque vuol dire che addirittura diventa come dire, favorevole. Come vi dicevo, abbiamo fatto anche un'analisi di sostenibilità. Bisogna considerare che ovviamente il primo anno c'è un impatto. Noi ovviamente abbiamo anche fatto una serie di scenari, come dire, il primo anno può essere che c'è l'emersione, no, anticipiamo l'emersione di una serie di pazienti, quindi ovviamente il carico è anche derivante dal fatto che all'inizio dello screening ne prendiamo di più, poi probabilmente questo nella realtà non sarà, perché le tassi di adesione non saranno immediatamente altissimi, quindi probabilmente c'è una progressione prima che questo avvenga. Ovviamente il primo anno, per quello che vi dicevo, ci si aspetta un aggravio non indifferente dei costi dei farmaci, che noi stimiamo in circa 120 milioni, che sono sicuramente un impatto importante. La cosa interessante è che se facciamo l'analisi sui 5 anni, il recupero dell'investimento è molto rapido. Già in realtà nei 5 anni il costo dei farmaci diventa negativo, cioè il delta diventa negativo, cioè sostanzialmente si recupera. Queste sono le analisi di sensibilità, e il modello è molto robusto, nel senso che cambiando i parametri sostanzialmente i risultati cambiano veramente molto di poco. Quello che mi interessa di più, perché poi era un po' la finalità vera di questo esercizio, e farvi vedere questo grafico. Questo grafico dice che cosa succede se cambiamo i tassi di adesione. Come vedete, da un certo punto in poi, ovviamente se aumentano i tassi di adesione sono sufficientemente alti, il modello ha un costo per anno di vita salvato addirittura negativo, quindi diventa dominante, però come vedete è estremamente robusto, anche con tassi di adesione piuttosto bassi. Il modello dice che sostanzialmente è un ottimo investimento. Anche se avessimo un tasso di adesione del 5%, come vedete il costo sarebbe intorno ai 3.000 euro per vita salvata, che è come dire, adesso non abbiamo un threshold, come si dice in Italia, ufficiale, ma certamente molto basso rispetto a quelle che sono in generale le opportunità terapeutiche che vengono adottate. Le due linee sono una nel caso che consideriate i costi indiretti, quindi nella prospettiva della società, che ovviamente è ancora più favorevole, ma anche se ci allineiamo sulla linea di sopra, che è quella dell'impatto sul terzo pagante, quindi sul Servizio Sanitario Nazionale, quello che vi sto dicendo rimane sostanzialmente valido. Abbiamo fatto poi una serie di altre analisi di scenario, abbiamo visto che cosa succedeva se si faceva uno screening biennale piuttosto che triennale o annuale. Come dire, si conferma quello che un po' la letteratura ormai è convergente, cioè che convenga fare uno screening biennale, ma comunque rimane come dire, largamente
vantaggioso in tutti i casi. Abbiamo fatto anche vedere se il richiamare per i casi in qualche modo non conclusivi dello screening o no cambiasse i risultati. Insomma, come vedete gli istogrammi sono tutti negativi, il che vuol dire che è sempre un buon investimento. Tradotto, credo che il modello dica che il continuo arrivo di innovazione, quindi di nuove opportunità terapeutiche sempre più efficaci, sta rendendo gli screening un investimento sempre più importante da fare, quindi in termini di sanità pubblica devono essere assolutamente una priorità. E il fatto che nel giro di 5-6 anni i risultati che fino a qualche anno fa dicevano sì facciamolo ma è costo efficace, con una willingness to pay relativamente alta, qui addirittura adesso poi i modelli ovviamente non sono mai la verità assoluta, ma ci dice che probabilmente addirittura si va a risparmiare nel giro di pochissimi anni. Ci dice che dobbiamo stare appresso a queste cose e continuamente rivedere le nostre simulazioni. Non può essere un esercizio di puro stile accademico per poi lasciarlo là, ma deve essere realmente uno strumento per incentivare la politica a fare investimenti nella prevenzione e continuare a farli. Grazie. Grazie davvero Federico per questo aspetto e per sottolineare quanto sia un investimento il tema della prevenzione. I dati lo dimostrano senz'altro. Andiamo avanti. Il ruolo delle reti oncologiche. Sandro Pignata dirige la rete oncologica della Campania, una di quelle reti che negli ultimi anni ha avuto uno sviluppo importante, impetuoso, diventando un punto di riferimento. Le reti oncologiche sono essenziali, Sandro, quanto sono importanti anche per i pazienti. Intanto grazie Franco, grazie a Mauro, grazie ad Ion e Airtum per aver voluto ospitare un paragrafo di questo libro che abbiamo scritto insieme a Giampiero Fasola e anche per avermi voluto qui oggi. Ovviamente l'oncologia è grande parte del sistema sanitario nazionale in termini anche di impegno di risorse e anche di esigenze. E quali sono le criticità con cui i vari sistemi sanitari regionali devono cimentarsi? Intanto la disparità dell'accesso ai servizi, integrare i vari setting di assistenza, non solo ospedali ma anche territoriali, combattere il ritardo diagnostico. Noi parliamo di mortalità, ma la mortalità è tanto condizionata dal ritardo diagnostico. Se un paziente arriva alle cure in condizioni buone, ha più opportunità terapeutiche e soprattutto in un sistema sanitario nazionale come il nostro, basato sul principio dell'equità, fare in modo che ci sia accesso equo anche alle innovazioni e alle cure di qualità, il tutto mantenendo la sostenibilità del sistema. Quindi una sfida molto molto importante. Ecco, io credo che una regione che deve assicurare l'assistenza deve decidere tra due modelli alternativi. Vedete, questo è il modello in cui c'è disegnato un super paziente. Questo super paziente più grande è il paziente che un po' per fortuna, un po' per capacità economiche o per altro, riesce ad arrivare nel supercentro dove sono presenti tutte le innovazioni, tutte le possibili cure di qualità, i migliori chirurghi e così via. Tutti gli altri pazienti, sempre per caso o perché non hanno le risorse, accedono in istituzioni che non hanno le stesse potenzialità di qualità di cura. Ecco, io credo che una regione che pensi di basare l'assistenza oncologica solo su supercentri non ha alcuna possibilità di successo, intanto perché l'oncologia è un fenomeno così grande che non può essere affrontato solo da supercentri, ma anche perché non sarebbe sostenibile, perché le innovazioni costano e quindi bisogna mettere in rete anche i costi di queste innovazioni. È qui che nasce l'esigenza di una rete, cioè connettere i supercentri, che ovviamente hanno un ruolo fondamentale, con tutti gli altri centri del network regionale. E se ci fate caso, queste frecce, ed è molto importante che lo teniamo presenti, sono bidirezionali, perché se noi immaginiamo un sistema che semplicemente conduca
i pazienti verso un hub, ovviamente intanto creiamo una confusione, una discordia immane. Noi dobbiamo fare in modo che i centri più piccoli siano in squadra con i centri più grandi, come in una squadra di calcio dove non tutti e 11 sono dei fuori classe. E quindi la rete deve ottimizzare il percorso, gestirlo, perché il paziente, fortunatamente per lui, sta poco in ospedale, poi torna a casa, si rivolge a un ambulatorio nel proprio quartiere, a un ospedale più vicino, e quindi la connessione tra le strutture della rete è l'elemento fondamentale per garantire la migliore qualità del paziente e anche per l'impegno delle risorse. Vedete, l'obiettivo della rete dovrebbe essere di definire il setting assistenziale adeguato per ciascuna prestazione sanitaria, perché l'idea è che tutti fanno tutto e che un centro, un supercentro possa fare anche i piccoli interventi è un'idea che non è sostenibile. In altri termini, una rete deve garantire equità di accesso alle cure. E noi, diciamo, penso siamo tutti d'accordo che dobbiamo focalizzare sulla tempestività di presa in carica, l'appropriatezza, questa integrazione tra setting che sono come dei silos che a volte non si parlano affatto, e poi la rete ha un ulteriore compito che è quello di monitorare quello che accade, cioè se le azioni sono in grado di modificare il sistema. In Italia ci sono modelli diversi. Alcune regioni hanno scelto il modello hub and spoke. Io personalmente sono sempre stato contrario a questo modello, perché per arrivare al modello hub and spoke si rompono amicizie che datano da tanti anni. Io preferisco il modello del Comprehensive Cancer Network, come quello che abbiamo adottato, dove si creano dei legami ben organizzati, strutturati, che consentono di garantire al paziente la migliore cura. Vi racconto brevissimamente quella che è stata l'esperienza della nostra rete. Intanto un'esperienza che legislativamente è nata nel 2016, io ne sono responsabile dal 2017 e voglio dare questo messaggio a chi si sta per imbarcare nelle esperienze, chi ha il fuoco sacro di spendere il doppio del proprio tempo lavorativo nel costruire una rete. La rete non si costruisce in un giorno, si costruisce in anni di lavoro, perché bisogna far comprendere intanto il significato di fare rete ai medici e alle strutture, e poi anche ai pazienti, che in molte regioni d'Italia devono riacquistare la voglia di credere nel proprio sistema sanitario regionale, nei propri medici, e decidere di curarsi nella propria casa. Quindi è un percorso molto lungo, ma vi garantisco che per chi vorrà farlo, ci sono tanti dell'oncologia medica italiana che si stanno cimentando, che poi è anche un percorso di grandissime soddisfazioni. Cos'è la rete? Ecco, intanto una caratteristica importante che è stato difficile, che il nostro sistema sanitario regionale è un sistema misto, pubblico e privato accreditato. Noi abbiamo iniziato col pubblico, ma poi giustamente ci è stato chiesto di coinvolgere il privato accreditato, che in Campania è un piccolo privato accreditato, ma che comunque svolge preziose funzioni per garantire l'assistenza ai pazienti oncologici della Campania, che sono circa 35.000 all'anno. Quando si fa una rete bisogna definire dei PDTA. Noi ne abbiamo fatti tanti. Questo è il decreto di queste ore che pubblica il PDTA 2024, molti di questi sono alla 6ª riedizione annuale. Il PDTA è il riferimento della rete, definisce un paziente cosa deve aspettarsi, un centro cosa deve impegnarsi a fare per garantire l'assistenza. Questi PDTA non si costruiscono, non sono dei fogli di carta, non si costruiscono all'interno dei singoli ospedali, devono essere regionali, perché la legge deve essere uguale per tutti gli ospedali e tutti i centri. E per fare un PDTA regionale, nel nostro caso, hanno lavorato quasi 600 colleghi che devono rappresentare tutte le realtà esistenti nella regione, perché se il PDTA non è concertato, politicamente, sindacalmente si diceva concertato, non è diciamo poi efficace nella sua applicazione.
il nucleo della rete oncologica negli ospedali è il gruppo oncologico multidisciplinare, che prima era piccolo, oggi si è esteso a tante realtà, tante figure. Devi avere un manager, il coordinatore medico, ma anche un manager infermieristico, che è il case manager, dalla cui efficacia si determina il funzionamento. Vedete, nel 2017, quando di digitalizzazione si parlava poco, noi ci inventammo l'idea di abbattere le barriere dei silos creando un sistema digitale. Quindi ci costruimmo in house questa piattaforma che si chiama piattaforma Rock Sinfonia, che connetteva ospedale, territorio e idealmente poi nel tempo anche gli altri professionisti del sistema. Questa piattaforma è oggi diventata una realtà, è una realtà nella nostra regione, guida il paziente nel percorso da un segnalatore che sta sul territorio a un ospedale, poi ai servizi territoriali e così via, e traccia il percorso del paziente. In Campania chi ci lavora conosce questa dashboard che traccia il percorso di ogni singolo paziente, che viene discusso in un setting multidisciplinare all'interno dei GOM regionali, perché è così che funziona. C'è un segnalatore, che può essere il centro di screening, un medico di medicina generale, invia il paziente con un obbligo: presa in carico da parte del GOM entro 7 giorni. Capirete che questa è una rivoluzione rispetto a un paziente che deve andarsi a prenotare una visita. Dopodiché il GOM fa gli esami, si arriva alla terapia e dal GOM partono una possibilità di richieste che riguardano le innovazioni. Non tutti gli ospedali hanno le innovazioni, quindi il sistema digitale consente che una innovazione venga da un GOM e venga richiesta ad un altro GOM di uno di quei cosiddetti super ospedali. Vi do qualche numero della realtà attuale. Noi abbiamo 1300 medici di medicina generale che hanno le credenziali. Guardate, raggiungere la medicina generale è fondamentale, non si fanno le reti senza la medicina generale. Si dice sempre che è difficile, non si può. Vi garantisco che quando ci si rivolge da professionisti a professionisti si può. Udite, udite, non hanno chiesto soldi per fare questo, lavorano con noi perché si sentono integrati. Nella piattaforma abbiamo da pochi giorni tracciato oltre 100.000 casi di cancro che sono stati discussi dai gruppi multidisciplinari, 2.800 al mese, quindi coprono circa l'80% dei casi incidenti in Campania. E 2 esempi di innovazioni. Questi sono i pazienti, ad esempio, screenati per i tumori ereditari. In un altro contesto, un paziente che va in un super ospedale dove c'è il centro di counseling viene screenato, l'altro che va nell'ospedale piccolo non viene screenato. Noi abbiamo creato 6 centri per i tumori ereditari, 1 per milione di abitanti, che hanno fatto ben 6.000 consulenze oncogenetiche per soggetti che provengono dagli altri GOM di aree periferiche o fino dai medici di medicina generale. Lo stesso nel caso dei test oncogenomici. Ebbene, in questi ultimi mesi siamo impegnati per fare in modo di accontentare le regioni che ci hanno chiesto di adottare il nostro sistema digitale, che noi stiamo concedendo secondo la legge del riuso, perché è stata costruita con soldi pubblici, quindi non viene venduta, viene data. Con la Sicilia siamo più avanti. Ora abbiamo iniziato anche con il Lazio, ma voglio dirvi che da una ventina di giorni abbiamo avuto a Catanzaro una bellissima riunione con la ROCAL, che è la Neo Rete Oncologica Calabrese, insieme alle strutture commissariali, alle associazioni dei pazienti, e sta iniziando un percorso. Quello che posso dirvi è che la comunità degli oncologi medici calabresi è molto coesa e vuole svoltare, e quindi sarà un bel percorso da fare insieme. Qual è il futuro? Noi abbiamo creato delle connessioni, ad esempio a sinistra vedete quello che avviene oggi: un medico di medicina generale può inviare un paziente a un GOM di un ospedale lo può mandare al territorio, però finisce qui.
Invece il modulo che vedete sulla destra è il modulo che abbiamo completato, che dal 1° gennaio entrerà in servizio, si chiama Cicero e all'interno della piattaforma crea un ambiente di comunicazione intorno al paziente dove il paziente che entra e esce dall'ospedale, torna sul territorio, va dalla medicina generale o va dalla struttura territoriale, questi 3 soggetti possono comunicarsi tra loro per aggiornare i bisogni del paziente. Io credo che questa sia un'iniziativa che ha delle enormi potenzialità. Ci sono degli effetti. In pochi anni l'80% dei tumori della mammella si operano in strutture che hanno il target di Agenas, mentre prima c'era una frammentazione pazzesca, la migrazione sanitaria si è ridotta al 10% per i tumori della mammella. Nel tumore del polmone prima c'era un solo centro che operava, avevamo quasi il 60% di migrazione sanitaria, oggi il 92% si opera in strutture regionali che hanno il target. Ovviamente ci sono i settori dove bisogna lavorare meglio, perché sul pancreas abbiamo migliorato ma non ancora risolto, e questo significa che una rete consente anche di fare programmazioni. Io non sono un politico, sono un medico, ma interagisco con la direzione della salute e quindi questi dati rafforzano le azioni. Non posso che dire che Agenas ha fatto un grande lavoro con l'osservatorio e le reti regionali. A gennaio sono attesi i nuovi dati e fa una valutazione dell'infrastruttura e anche di tanti parametri di come le reti stanno funzionando, perché molte reti purtroppo ancora non sono decollate. Ultima domanda, a seguito anche delle relazioni precedenti: basta organizzare bene la sanità regionale per ridurre la mortalità? E inizialmente ci credevo tantissimo, oggi ci credo molto meno. Vedete questi dati, la speranza di vita media nella mia regione è molto inferiore alla media nazionale. Ovviamente qui ci sono dei determinanti socio-economici importantissimi e non è il mio ruolo dire che la sanità va anche adattata alle necessità socio-economiche di un territorio, ma guardate a destra, sono stati mostrati i primi. Prima noi abbiamo il più alto tasso di sovrappeso. E qui c'è una piccola querelle con la Regione Campania. La rete si deve occupare di prevenzione o meno? In questo momento non siamo ancora riusciti ad entrare nel sistema prevenzione, ma come sempre abbiamo deciso di non aspettare. Abbiamo deciso di metterci la faccia. Questi video che vedete sulla destra girano nella metropolitana di Napoli e fanno 250.000 passaggi all'anno, quindi raggiungono un target molto ampio. E quindi tutte queste parole rappresentano quello che una rete deve fare: connettere, creare condivisione di percorsi, ma soprattutto creare equità. Grazie. Grazie davvero Sandro per aver sottolineato il ruolo delle reti e anche per aver portato l'esperienza della tua regione, che è particolarmente importante anche il fatto di dire ok, interveniamo come reti anche sul tema della prevenzione. 12:28, devo dire che abbiamo chiuso questa prima parte, poi ci saranno le conclusioni del Presidente Perrone. Vedete la ricchezza di questo volume che permette davvero di fotografare a 360 gradi l'impegno di tutti, di clinici, associazioni di pazienti, istituzioni, nei confronti del cancro. Numeri importanti, notizie positive, ampi margini di miglioramento. Ci piace quindi aprire il dibattito, vedo in sala molti amici, quindi abbiamo un quarto d'ora per il dibattito, poi le conclusioni di Franco. Chi si è iscritta? Adriana Bonifacino, presidente di Fondazione di Contradonna. Diamo il microfono, interventi brevi, poi abbiamo 3 iscritti finora. Vai Adriana. Allora, grazie innanzitutto, complimenti per questa giornata che è un appuntamento imperdibile ogni anno, quindi complimenti ad IOM e a tutti coloro che hanno collaborato e che collaborano alla stesura di un testo, di un libro che, guardando indietro, ci permette di andare avanti e di andare avanti meglio e quindi di costruire un futuro ancora migliore.
Come Fondazione Incontradonna sono contenta di essere qui insieme anche a Lampada di Aladino, insieme a Favo, in realtà e spero che tanti altri siano collegati oggi in streaming, perché il ruolo delle associazioni emerge ancora più importante al fianco delle istituzioni e delle società scientifiche. Il nostro lavoro continua e continuerà ad essere quello di promozione della salute. Abbiamo visto dei dati sicuramente molto importanti sui quali riflettere, che sono quelli proprio degli stili di vita, quindi come anche continuare a contrastare dei cattivi stili di vita, soprattutto nelle fasce giovani, e quindi di promuovere la prevenzione nei giovani, e come invece fortificare gli screening ulteriormente, ad esempio, e come promuovere anche tutte quelle che sono le buone pratiche e oltretutto lavorare sempre di più verso l'innovazione farmacologica, che è fondamentale. Quindi devo dire insomma che è stato un excursus per il quale faccio i complimenti a tutti, anche l'ultima parte appunto fatta da Sandro Pignata, importantissima su quello che sono il ruolo delle reti oncologiche. Noi come fondazione siamo oggi in 5 reti oncologiche, compresa appunto quella della Campania. Devo dire che siamo orgogliosi di questi risultati, ma proprio per il benessere maggiore dei pazienti, per essere ancora più vicini ai pazienti e far riconoscere poi quelli che sono i loro diritti nei loro percorsi. E basta, non tolgo tempo ad altri colleghi, però veramente complimenti a tutti. Grazie, complimenti, ci fanno sempre piacere. Francesco Cognetti, poi Elisabetta. Sicuramente i complimenti a Francesco Perrone e all'AIOM per questo appuntamento annuale che riserva sempre delle novità e anche delle conferme. I dati sostanzialmente di incidenza, di mortalità e prevalenza sono abbastanza confermati e mi è piaciuto molto il focus di Massimo sugli under 50. L'ho trovato veramente di grandissima qualità e di interesse e avrei per lui una domanda, perché ci sono delle segnalazioni a livello internazionale di un aumento di incidenza importante di alcuni tumori nei giovani, che però non vengono confermati da un aumento di mortalità in una popolazione nella quale oltretutto i sistemi di screening sono scarsamente applicati. Quindi volevo un attimo un commento poi di Massimo su questo aspetto. Per quel che riguarda gli screening, mi pare che insomma purtroppo i dati anche del 2023 confermano quelli antecedenti. Insomma, facciamo molta fatica ed è un vero peccato a tenere livelli sufficienti. L'Europa ci chiede molto di più, saranno numeri questi irraggiungibili almeno a breve termine, e non si vede nemmeno un impegno sostanziale da parte delle autorità preposte sia a livello del governo sia a livello regionale a in qualche modo imprimere una maggiore velocità nei miglioramenti e questo veramente lo trovo una cosa difficile. Mi piace molto l'accenno ai nuovi screening, assolutamente doverosi, sia sul polmone naturalmente, perché già i dati sono abbastanza inequivocabili e certi di un ventaglio delle diagnosi precoci e anche delle chirurgie meno invasive. E sulla prostata andrà definito meglio cosa oltre il PSA, è uno screening che è stato sempre dibattuto, però insomma si apre lo stomaco. Ci sono anche degli esempi ormai a livello internazionale che dimostrano la sua utilità. Sulle reti oncologiche io non sono tanto d'accordo con Sandro Pignata, perché bisogna un po' privilegiare quelli che sono su questi temi gli interessi dei pazienti, interesse dei pazienti di un sistema che veramente riprenda in carico in modo completo ogni fase di malattia, vengano indirizzati nel centro giusto, e questo a mio modo di vedere è l'Hub-SPOC, che oltretutto è il sistema maggiormente seguito a livello regionale. Certo,
noi meridionali, perché mi ci metto anch'io, siamo abbastanza litigiosi, capisco la difficoltà, la difficoltà che incontra Sandro ad andare d'accordo in un sistema diverso, in un sistema di questo tipo, e quindi propone un sistema diverso, però bisogna ragionare bene su questo aspetto e quindi un'altra cosa a cui tengo molto è diciamo la situazione della ricerca clinica, ricerca traslazionale. Noi insistiamo molto come Foce nella verifica puntuale delle attività degli IRCS, per esempio, che è estremamente disomogenea. Noi abbiamo visto dai dati che annualmente vengono prodotti, c'è circa un 30-40% di IRCS che non svolge attività di ricerca, e questo va in qualche modo, deve essere in qualche modo, deve avere uno sbocco pratico in un minore finanziamento, comunque in qualche modo, anche perché ci sono 30 nuovi IRCS in attesa di entrare nel sistema. È un sistema che viene chiuso all'uscita, non mi pare un sistema intelligente su cui oltretutto ha finanziamenti assolutamente invariati. Grazie. Grazie Massimo, una risposta velocissima. Sì, cerco di essere telegrafico, mi limito al punto sul focus sui giovani, colgo due punti importanti, secondo me, che poi sono quelli sui quali mi sono in qualche modo soffermato a riflettere quando ho commentato quei dati. Uno è quello che abbiamo imparato, e forse lo sapevamo ma abbiamo i dati adesso, che diciamo bisogna avere i dati specifici per paese, perché non è detto che quello che vediamo in altre realtà si traduca tout court pure nei numeri italiani. La pubblicazione di Lancet Oncology ci dimostra che nello stesso momento nel mondo ci sono posti dove un terzo tumore aumenta e altri dove non aumenta, quindi questo lo abbiamo come dire, constatato e confermato. L'altro punto importante è che ovviamente bisogna riflettere sul fatto che incidenza non è uguale a mortalità, nel senso che abbiamo degli esempi di casi in cui a fronte di un aumento dell'incidenza abbiamo osservato una diminuzione della mortalità, che ci fa piacere perché vuol dire che comunque siamo in grado di gestire meglio, di trattare meglio i casi. Poi chiaramente molto dipende da quanto siamo bravi a prevenirli. È vero che lo screening non intercetta tutti, ma in parte, perché comunque per la mammella in parte negli ultimi anni si è anticipato anche a certe fasce sotto a 50 anni, per il colon no, per il tumore della cervice uterina chiaramente molte donne sotto a 50 anni sono ufficialmente interessate dall'offerta dello screening, quindi queste possiamo puntare a ottimizzare quell'offerta, diciamo, per sfruttare anche quella componente lì di guadagno nel tempo sulla mortalità. Grazie. Elisabetta? Grazie, tutto molto veramente interessante, anche perché abbiamo molte buone novelle in realtà che cercherei anche di condividere poi con tutte le associazioni dei pazienti, perché tra l'altro noi peschiamo ogni anno dai dati, in qualche modo li provochiamo anche perché i dati soprattutto sopravvivenza, guarigione, lo sapete, insomma ci tenevamo da sempre insomma che venissero fuori, e queste conferme che di cancro si guarisce sempre di più ovviamente è un motivo di grande speranza ancora, anche per chi ancora guarito non è. Tra l'altro anche questo chiarimento sulla diminuzione delle morti negli under 50, che invece ha creato molto allarme, è bene che venga diffusa in maniera insomma importante, perché intanto ricordiamo comunque di fare prevenzione, di correggere gli stili di vita, ma diamo anche un messaggio di speranza, anche se mi rimane un unico dubbio sul tumore mammario triplo negativo, che nelle giovani, non con dato di evidenza probabilmente, ma per il percepito che arriva dalle associazioni pazienti, crea molta preoccupazione, perché sembrerebbe in aumento, sembrerebbe comunque un numero ancora troppo alto. Adesso non so, probabilmente è come dire, sono pochi casi rispetto al dato complessivo, però indubbiamente è un motivo di grande sofferenza. Quello che ne consegue ovviamente da questi risultati, da questi dati, è che bisogna non solo tenere sempre alta la guardia su tutto il resto che è prevenzione, screening, stili di vita e trattamenti che devono essere accessibili in modo equo su tutto il territorio nazionale, e questo come si può fare? Si può fare certamente con indicazione diciamo stretta da parte del Ministero della Salute attraverso la cabina di regia sull'applicazione del piano oncologico nazionale
che ancora non ha trovato luce, e con il CRO, il Centro di Coordinamento delle Reti Oncologiche, che invece è già in un decreto ministeriale ma che non è ancora di fatto partito, per cui affiancando il lavoro di monitoraggio che fa eccellentemente l'Agenas per quanto riguarda le reti oncologiche, manca però diciamo questo dato, questa indicazione diciamo centralizzata da parte del Ministero. Anche perché in questo modo effettivamente daremo un servizio, come ci ha dimostrato eccellentemente Pimiata, con quello che sta accadendo con la rete oncologica della Campania ed altre che lo seguono, che consente a tutte le persone che hanno una diagnosi oncologica di essere curate nel migliore dei modi. Manca ancora una centralizzazione per quanto riguarda i PDTA, che dovrebbero avere una base diciamo di indicazione a livello nazionale per poi essere declinati per patologia e sul territorio, però avendo come i contratti collettivi nazionali un documento di base da cui partire. Comunque grazie, perché i dati sono buoni, sono tante buone novelle. Grazie, c'era Paola Mantellini, vuole fare un commento. Paola, vai. Sì, volevo fare un commento al commento del Paola? professor Cognetti. Mi sentite? Sì, vai. Ok. Volevo fare un commento sulle cose di cui si è parlato prima con il professor Cognetti e il professor Di Maio, nel senso che relativamente ai giovani, come diceva Di Maio, noi lo screening lo facciamo dai 45 anni in poi, quindi diciamo che sicuramente quello potrebbe incidere rispetto a una riduzione di mortalità per la fascia 45-49. Sul colon retto ovviamente non ci siamo, anzi credo che sia importante stressare il fatto che sul colon retto dovremmo estendere, ma estendere nell'età più avanzata, cioè fino ai 74 anni, perché le evidenze scientifiche ci dicono proprio questo, che noi dobbiamo ancora colmare in molte regioni questo gap, perché a tuttora ci fermiamo ai 69. Sulla cervice uterina, allora la cervice uterina è un tumore raro, siamo, se non sbaglio, Diego, al 5 per 100.000 di incidenza. Il nostro obiettivo è quello della Commissione europea, del Consiglio europeo, è quello comunque del piano di lotta contro il cancro a livello europeo, è quello comunque dell'OMS di arrivare a tumore raro, quindi a un'incidenza del 4 per 100.000, ma noi siamo comunque in un contesto di tumore raro. Tra l'altro vorrei segnalarvi che stanno entrando le coorti delle ragazze vaccinate e quello che stiamo osservando nelle vaccinate è un crollo delle lesioni. Quindi secondo me sulla cervice uterina non c'è dubbio che già siamo con un tumore raro e che sarà sempre più raro, il che porrà problemi in termini di sostenibilità dello screening cervicale. Dovremmo cambiare gli intervalli, i test, le età di inizio. Grazie Paola, abbiamo un intervento di Daniela Galeone del Ministero della Salute, che è autrice di un capitolo che ringraziamo. Vai Daniela. 2 capitoli, comunque no. 2 capitoli. No, volevo solo dare la comunicazione che il Ministro ha firmato il 10 dicembre il decreto di costituzione della cabina di regia per il piano oncologico nazionale, quindi adesso stiamo procedendo con la richiesta delle designazioni dei rappresentanti e speriamo insomma di averle presto in modo tale poi da fare anche quest'altro passo in avanti. Grazie Francesco Riva. Poi se c'è qualcun altro oppure passiamo alle conclusioni. Vai Francesco. Io vorrei proporre una campagna sull'HPV nazionale, anche come CNEL, perché secondo me è l'unico tumore virus correlato, è un tumore che potrebbe essere eradicato completamente con la vaccinazione e quindi con una diagnosi precoce e quindi sugli stili di vita. Quindi io do la disponibilità. Grazie. Grazie, come AIOM siamo già impegnati, ma ovviamente la collaborazione vincente. Ci sono altri interventi? Bene, 12:43. Franco, a te le conclusioni. Allora, prima di tutto i ringraziamenti, perché io credo che questa mattinata sia stata molto molto bella. Quindi io prima di tutto devo ringraziare AIRTUM e Istituto Superiore di Sanità, perché la spina dorsale dei numeri è ancora quest'anno quella che viene dai registri tumori e dall'Istituto Superiore di Sanità con i progetti Passi e Passi d'Argento, quindi un istituto diffuso diciamo sul territorio nazionale, purtroppo ancora quest'anno con un buco nella Lombardia, ma questo abbiamo capito che ce ne faremo una ragione.
Fatemi ringraziare anche il comitato editoriale che durante i mesi precedenti lavora per dare degli indirizzi, ma anche per cogliere i suggerimenti che vengono dalle istituzioni sempre coinvolte, ma anche un po' da quello che sentiamo. Avete visto lo dico tra virgolette, reazione che in qualche modo abbiamo avuto rispetto all'ondata mediatica dell'allarme per il cancro nei giovani. Abbiamo cercato di tenere, come Massimo ha spiegato, i nervi saldi nel momento in cui si volevano i commenti a caldo. Abbiamo detto: lasciateci guardare i numeri, fateceli guardare con un po' di attenzione. Oggi siamo sereni a dire che bisognava tenere la calma e che l'Italia ha un sistema che da questo punto di vista regge. Nell'ambito del comitato editoriale, fatemi ringraziare, non si dovrebbero fare i nomi dei singoli, questo lo dicono gli allenatori delle squadre di calcio, ma io non faccio allenatore della squadra di calcio. Senza l'impegno strenuo di Diego Serraini e di Massimo Di Maio noi non avremmo questa bellissima pubblicazione, e devo dire senza l'impegno strenuo di Alessia Bertino, una delle colonne della segreteria AIOM capitanata da Elena Moro. Fatemi anche ringraziare il grande lavoro che Intermedia fa in questa occasione, veramente lo fa anche in altre occasioni, lo fa come partner importante per AIOM per quello che riguarda la comunicazione e non solo, e l'applauso va anche a Intermedia. Vorrei dire anche la bellezza della veste grafica, motivo per il quale poi ce l'hanno con me, perché impongo un numero di copie stampate sempre minimale, ma io tendo allo 0, sappiatelo. Però devo dire che siccome poi in questo ho un contrasto interiore, perché a me piace la sensazione fisica del libro, cioè poter fare questo gesto a me produce piacere, moderato, ma comunque produce piacere, e invece secondo me bisogna andare verso la dematerializzazione perché dobbiamo rispettare il mondo che c'è intorno. Questa giornata ha l'ho sentito nell'entusiasmo di molti di quelli che hanno parlato, nell'impegno. Il volume, mi segnala Saverio, è già scaricabile sul sito di AIOM, è gratuito come sempre. Alla fine dell'anno contiamo intorno ai 60.000, 70.000 download di questo volume, il che ci mette anche addosso un minimo di senso di ansia e di responsabilità. Vi voglio dire che, visto che poi puntiamo soprattutto sulla diffusione della versione digitale, via via che trovate i rifusi, perché poi un po' si trovano, segnalateceli, perché li correggiamo. La versione digitale è sempre la miglior versione possibile, c'è sempre qualcosa che si può migliorare. Io un paio di messaggi li ho mandati stamattina dal treno, per intenderci. Però volevo parlare anche del fatto che questa giornata è uno specchio di un senso profondo di impegno che AIOM nei confronti di molti di questi temi. Mi piace anche pensare, siccome come sapete abbiamo iniziato il secondo mezzo secolo di AIOM sui temi che sono i temi importanti dei numeri del cancro, la sensazione che sento è che siamo su uno spartiacque che è quello che ci separa dall'aver fatto crescere la coscienza necessaria della descrizione dei fenomeni, su cui abbiamo fatto dei passi avanti incredibili nel corso degli ultimi 10 anni, penso alle precedenti 13 edizioni o 12 edizioni, ma da un po' di anni, dalla presidenza non mia, ma di Saverio Cinieri, che mi ha passato il testimone in questo senso e io l'ho colto in questo senso, siamo passati anche a una fase di impegno successivo alla descrizione, perché se no le descrizioni poi restano lì e, come ho sentito dire prima da qualcuno, alla fine le cose buone si raccontano, si dice come si dovrebbe fare, poi alla fine però non si fanno. E questa è un po' la base della scelta che abbiamo fatto di metterci la faccia
per quello che riguarda di metterci la faccia e anche, consentitemelo, di porci un po' come agenti confederatori di tutti quelli che hanno in Italia dei comuni interessi nella ricerca per il cancro e nella lotta contro il cancro. E lo stiamo facendo perché, per esempio, per i temi della prevenzione noi abbiamo degli accordi che diventano accordi di programma anche sui temi della prevenzione primaria e dello screening. Ne abbiamo con AIRC, ne stiamo discutendo sulla campagna del fumo, ci siamo ritrovati gomito a gomito e in sinergia, gomito a gomito e in sinergia con Fondazione Umberto Veronesi. Riteniamo che su questi temi si debba essere assolutamente tutti coesi, se no i risultati non si ottengono. Sullo screening siamo molto sensibili. Io ho voluto che ci fosse la presentazione del modello che Federico Spandonaro vi ha raccontato, perché sono convinto che anche lì IOM può fare di più in collaborazione con chi ha la voglia, ci ha messo già l'impegno di produrre strumenti che siano il modo con cui la società scientifica si rende partner delle istituzioni, il Ministero della Salute, ovviamente, prima di tutto, e consentitemi di farlo adesso, non l'ho potuto fare prima, ma di ringraziare il Ministro Schillaci che al Congresso Nazionale di un mese e mezzo fa è venuto e ha fatto un intervento assolutamente graditissimo da tutti i soci di IOM e che anche oggi ha voluto farci avere un suo messaggio importante. Ma la nostra apertura, non dimentichiamo che siamo oncologi medici, è anche nei confronti della innovazione terapeutica alla quale Franco Locatelli giustamente faceva riferimento, il senso del coinvolgimento di AIFA sia non solo oggi, ma per le cose che in collaborazione con AIFA si stanno facendo, e poi anche oggi testimoniato e anche testimoniato all'interno del libro da un capitolo che racconta della collaborazione sui registri che rappresentano un pezzo, nel bene e nel male, della nostra vita di oncologi medici. Questo è molto importante. E poi l'altra cosa, l'ultimo, metterci la faccia, su cui secondo me pure bisogna fare una riflessione che è venuta fuori. La sanità in Italia è oggi gestita su una base regionale. Al di là del fatto che ci sembrava troppo quello che all'inizio dell'anno era stato votato in Parlamento, abbiamo preso una posizione diciamo abbastanza chiara, segnalando che i contenuti dell'autonomia differenziata in termini di salute preoccupavano il direttivo di IOM, a me che sono il presidente anche più che preoccuparmi, ma in ogni modo l'allarme che questo potesse aumentare le disequità invece che ridurle lo abbiamo dato chiaro e forte. Ma siamo anche convinti che dobbiamo sapere interagire con la parte virtuosa delle organizzazioni regionali, perché c'è un nucleo virtuoso nel ragionare in termini di organizzazione del servizio sanitario su scala regionale. Sono contentissimo, e doppiamente perché sono cittadino campano, del modello che Sandro Pignata vi ha raccontato, ma siamo convinti come IOM che noi dobbiamo anche essere al fianco delle regioni. Recentemente abbiamo fatto un intervento, ovviamente gli interventi che IOM può fare sono interventi di mediazione, di creazione di momenti di confronto che siano utili a risolvere i problemi locali, i problemi regionali. Lo abbiamo fatto con un comunicato anche congiunto poche settimane fa per quello che riguardava la regione Sardegna, dove in qualche modo una nuova anche giunta regionale che sta cercando di rifondare il sistema di organizzazione della regione, c'era bisogno che ci si parlasse meglio, perché tutti avevano le stesse intenzioni. Abbiamo con grande piacere condiviso delle riflessioni insieme. Alla fine si tratta solo di questo, condividere le riflessioni. Nessuno insegna agli altri il mestiere degli altri, ma si può fare e se sarà possibile e necessario continueremo a farlo, di fare in modo che la società scientifica sia un punto di riferimento
anche per la soluzione dei problemi regionali, anche se soprattutto, e in questo è l'ultima cosa che voglio dire, questa giornata, come sempre, ha il senso di IOM che si propone come partner per le istituzioni, partner che ha a cuore il funzionamento e la sostenibilità in condizioni di equità del Servizio Sanitario Nazionale. Se questi sono gli obiettivi, IOM c'è, ci sarà sempre, e questi numeri del cancro che oggi, con un cauto ottimismo che ci fa piacere di comunicare, nel quale vogliamo assolutamente credere pur con tutti i distinguo, ci consentono anche di dire buon Natale a tutti quanti. Grazie davvero, è stata proprio una bella giornata, a sottolineare l'importanza, lo trovate, il volume è scaricabile sul sito di Agno, ma anche sul Sole 24 Ore, quotidiano Sanità, Repubblica, al Corriere.